Allora, cominciamo così vediamo un pochino di cosa volete parlare. Tutti pronti? Marondro Carmen aiuti tu. Qua nemmeno Amarono lo Carmine ci può aiutare. Allora, andiamo a vedere di che si tratta. Il nulla. Parla Mazzarri, sì, fatemi sapere. Grazie Polli per i 100 like preventivi che mi fai sapere. Ragazzi, i like. Non disunitevi, non disunite nessun capello mondiale. Non disuniamoci perché sennò è la fine. Questa è una partita che io la vedo a senso unico, quindi spero che magari da voi possano arrivare degli spunti anche positivi, il fatto della compattezza difensiva, di non prendere gol, le assenze che sicuramente pesano. Clara è mezzo Napoli e dobbiamo saperlo. Le scelte di Mazzarri, Lindstrom, il mercato, tutta una serie di cose di cui dobbiamo parlare. La Champions è solo a 4 punti, tutte queste cose così. Magari qualcuno mi convincerà, quindi io vi leggo con piacere. E contemporaneamente sono triste, cioè veramente è difficile guardare una partita del Napoli, è proprio difficile. Cioè, noi tifosi ce la guardiamo con la speranza, ce la guardiamo anche dandoci un pizzicotto sulla pancia, speriamo in un episodio che ci possa aiutare in un momento del genere, ma non ci sono i presupposti, non si sono creati i presupposti nemmeno per sfiorarli. Stiamo veramente inguaiatissimi e così io non lo so quante partite riesci a vincere fino alla fine dell'anno se continui con questa idea di fondo, perché l'idea di fondo è il non calcio, è l'attesa dell'avversario, è l'essere tutti là dietro. C'hai sicuramente delle defezioni importanti, ma lo stesso Kvara cosa avrebbe potuto fare oggi? Cioè, se lo metti a 60 metri dalla porta, la palla lunga a raspadore. Cioè, io sono tentato di dare tutti 6 in pagella ai ragazzi. Onestamente, non me la prendo con i ragazzi. Altre volte ho visto un atteggiamento un po' svogliato. Oggi ho visto un nulla cosmico, ho visto proprio non c'era un piano gara che poteva portare il Napoli all'attacco. È veramente avvilente, la reaction non ve la perdete perché 0-0, ma ci sono un sacco di spunti che mi vengono live mentre guardo la partita che secondo me vanno ripresi e vanno analizzati. Vi abbraccio tutti. Di Lorenzo Horror, ma sì, anche lui. Poi nello specifico delle prestazioni singole, Lobotka porta la partita a casa da solo, sempre. Qualcuno fa benino, insomma. Juan Jesus, per esempio, ha fatto benino. Poi ci sono degli errori, ci sono tante imprecisioni, ma c'è anche poco movimento senza palla. Cosa è stato preparato? Se ci sono le domande, insomma, a Mazzarri, fatemele sapere. E nelle prestazioni singole oggi male anche Collini che va a vuoto più volte. Vabbè, Simeone chissà, Meret, stai elencando gli assenti, purtroppo abbiamo degli alibi, ma caspita bisogna fare di più. Gaetano oggi non mi è dispiaciuto, sì, Gaetano è il protagonista almeno di quel tiro a volo che è entrato e quindi entra negli highlights, ma purisse che ha fatto, insomma.
Il tema è sicuramente che tu, quando metti Gaetano al posto di Demme, Mazzarri chiede scusa a Demme ancora una volta, probabilmente l'ammonizione per evitare poi il peggio, e quindi entra però Gaetano, no? Non c'è un cambio di modulo, potevi mettere Ngonge subito. Capisco le defezioni, ma avevi gli uomini per fare un 4-2-3-1, avevi gli uomini anche per metterti 4-3-3. Con Raspadori l'unica soluzione è giocare a pallone, giocare palla a terra, far venire Raspadori dentro e buttarti negli spazi. Non lo abbiamo fatto mai, e non c'era proprio la voglia di farlo, l'intenzione di farlo. E non può essere colpa dei ragazzi, onestamente, perché questi sono gli stessi che quando è mancato l'anno scorso Osimhen, si giocava con Raspadori, noi abbiamo detto tutti, però il Napoli gioca anche meglio. Ve lo ricordate in Champions? Giochiamo anche meglio con Raspadori davanti, e qualcuno addirittura ma quando torna Osimhen come si fa? Ragazzi, mamma mia. E devo ringraziare, penso subito, poi in ritardo arriverà Maradona che tira una grande punizione, ma nel frattempo ringrazio Tore, sempre ringrazio Tore Falanga. Appena terminato la reaction hai avuto, eccolo qua, cioè prima Gianni, ma adesso vi leggo tutti, ha avuto le mie stesse reazioni. Uno, perché palla lunga a Raspadori? È una cosa inspiegabile. Perché Raspa non si gira e tira? Là pure mi sono messo proprio a piangere. Cioè, te lo teneva lo spazio, più o meno l'angolo, un po' più lontano, ma l'angolo con cui Simeone ha segnato contro la Fiorentina. E invece di passare all'unico, ha avuto la decenza di seguire, perché infatti poi anche quando si sono creati dei presupposti che si erano allargate un po' le maglie, nessuno aveva quel coraggio di andare, perché la richiesta dal mister è sempre quella: non ci scopriamo, non ci apriamo ai contropiedi, alle possibilità degli avversari, e speriamo che, cioè sta succedendo uno speriamo che è veramente avvilente. Ringrazio quindi anche Gianni Cosenza, un grande abbraccio da Stoccarda, Forza Napoli, grazie mille Gianni, ti abbraccio fortissimo e grazie a tutti. Ripeto, non sentitevi in obbligo di donare il like alla live, una condivisione con i vostri amici, magari la guardate dopo perché non avete il tempo, un like aiuta comunque il canale a girare e io sono sempre grato alla community. 014 XG penso sia il minimo storico, poi lo faremo un'analisi domani. Hashtag mamma mia. Dan Donker appena entrato sbaglia 4 palloni e ne tocca 3. Lindstrom non ci mette l'animo, ho capito perché non li ha messi. Il migliore senza dubbio Lobotka, ho visto zero qualità. Purtroppo è la parola d'ordine e qualità che manca, anche nella scelta dei giocatori. Ora mi sembra ingeneroso prendersela con Dan Donker. Io in reaction sottolineo quando prende un tunnel abbastanza clamoroso. Sì, prende un pallone, uno lo butta fuori, eccetera, eccetera, ma in questo momento ovviamente non giudichiamo Dan Donker, che sono buttati nella mischia a fare legne, a cercare di distruggere il gioco degli avversari. Su Lindstrom, ragazzi, ve l'ho detto più volte, se non lo vede un allenatore, se non lo vede neanche l'altro, possono esserci problemi di lingua con Mazzarri sicuramente, evidentemente devi fare di più in allenamento per meritarti una maglia. Le volte che è entrato in pochi minuti non mi ha fatto vedere la voglia di spaccare il mondo, di inseguire gli avversari. Semplicemente adesso è un problema tattico. Se Mazzarri vuole fare la squadra tignosa che si mette lì dietro e ad aggredire l'avversario, Lindstrom non è il tuo uomo, quindi è una rinuncia non a Lindstrom, ma è una rinuncia al gioco d'attacco, quindi è una rinuncia alla qualità, è una rinuncia a creare dei presupposti e dei pericoli per gli avversari. Adesso il Napoli Mazzarri ha scelto di essere solamente difesa e speranza, perché non è difesa e contropiede, è difesa e speranza. Enrico, hai ragione Enrico, dici sempre godiamoci il percorso. Quale? Quello quando tornano negli spogliatoi. TVB, ti voglio bene anch'io amico mio, purtroppo è un brutto percorso e noi godiamoci il percorso ovviamente è una frase che mi viene spontanea quando stai facendo un buon percorso e ogni tanto c'è l'incidente di percorso, tu ti godi anche quello,
perché sai che ci sono dei presupposti, alla prossima partita magari ti andrà meglio, puoi aggrapparti un po' alla sfortuna ogni tanto, gli episodi nel calcio sono tutto, quindi quello è il percorso calcistico di una squadra. In questo momento il percorso è un po' triste, è una strada buia, stiamo veramente viaggiando a testoni, a tentoni. Grazie mille a tutti. Quindi difesa, l'hashtag, la parola chiave è difesa e speranza, perché non ci sono nemmeno i contropiedi, non ci sono gli uomini forse per farlo, ma è difesa e speranza. E la scelta è proprio vera, quella che ci dicevano prima, cioè il 3-5-1-1, 5-3-1-1, perché Zielinski non ha giocato tanto tra le linee, non ha trovato la mattonella, era Politano a supporto di Raspadori, quindi un Politano tra virgolette numero 10, e Politano numero 10 è la morte del calcio, onestamente. Non è, ancora una volta insistiamo, non è un'accusa al ragazzo, ma sono scelte discutibili. Difesa e malevanza, è vero, oggi è stata dura non distrarsi, è stata dura essere concentrato, guardare la partita con attaccamento e con quella passione, quella cosa. Ci sono stati momenti di sbadigli, ci sono stati momenti di vabbè, tanto se la passano indietro, non c'è proprio lo spiraglio per fare un'azione d'attacco. Guaiata anche la Lazio, perché la Lazio doveva fare un sobboccone di questo Napoli, però lo diceva Spalletti, è più facile quando tu ti metti a distruggere il gioco degli avversari, si può fare, ti metti là, mantieni le posizioni e poi vediamo che è più difficile invece studiare dei metodi, arrivare a delle soluzioni, trovare i punti deboli degli avversari. Il Napoli ha cercato il punto debole della Lazio, dove sta? Dove sta questo punto debole della Lazio? Di conseguenza, Giole Vottannanza e spera in Dio, si diceva, che tristezza. Esatto, e la mia considerazione, visto che all'epoca, ti ricordi, noi andavamo in radio, ti invitavo in radio con me e parlavamo anche di quel Napoli, di quel Mazzarri. Io, lo sai, la mia memoria non mi aiuta tanto, però non me lo ricordavo così rinunciatario, me lo ricordavo un po' più coraggioso negli attacchi poi di squadra quando si recuperava il pallone. Non me lo ricordavo così pavido, veramente. O il calcio è cambiato e lui è rimasto lì e quindi a noi l'impressione è che sia ancora più poco coraggioso, oppure è peggiorato, cioè si cambia, si peggiora, si arriva a un momento in cui sei alla fine della tua carriera e se no, come i giocatori arrivati ai 35 cominciano a perdere la forma e le giocate non gli riescono più, capita anche agli allenatori che arriva a un certo momento dove non riescono più a comunicare nulla e quindi non sono più scelte da fare. È così. Eccomi, partita soporifera, i cambi troppo tardi e possesso palla sterile. Ringrazio Claudia, senza dilungarmi, il nulla ci aspettavamo e il nulla è attualmente. Ti prego Valerio, trova qualcosa di positivo in questa partita, ti prego farlo per l'umore. Pietà. Amica mia, mi viene in mente una cosa positiva, è che non è stato ammonito nessuno dei diffidati, quindi cioè mentre vi dico questo è anche una cosa tra virgolette negativa, perché forse era il caso di toglierci da mezzo qualche diffida, perché la prossima la giochiamo col Verona e quella successiva è il Milan, quindi se prendono il cartellino giallo col Verona, che la metterà sulla lotta eccetera eccetera, se prendi il cartellino giallo li perdi poi col Milan, quindi aveva anche senso, se fosse capitato, perché non lo fai apposta, farsi ammonire in questa partita qua, ti salti il Verona e ti vai a affrontare con il Milan, a meno che non si è scelto noi faremo dei punti con le piccole, con la Lazio, con il Milan, così consideriamo di aver già perso o giochiamo per lo 0-0 e speriamo di avere tutti i giocatori a disposizione contro il Verona, contro il Frosinone, che ci ha fatto 4-0 Frosinone. No, vedremo partita dopo partita, ragazzi, sono tutte finali, come vedete non sono tutte finali, e questa frase fatta è la rovina del calcio, perché se fosse stata una finale oggi, lo 0-0, tu ti turavi il naso come ci siamo turati il naso con l'Inter e speravi poi in un supplementare o nel caso della Supercoppa direttamente i rigori. Non sono finali. Allora,
I lanci alle spalle dei difensori della Lazio che non sono fulmini non era male come idea, il problema è chi lo faceva. La qualità, hai ragione. Nessun diffidato ammonito per lo scontro diretto con il Verona, esatto. Io sono preoccupatissimo per il futuro non solo di questa stagione, se non si va in Champions qui i calciatori importanti non vengono. Hai ragione, 90esimo, è difficile impostare non solo i calciatori, devi vedere quale allenatore si vuole pigliare questa squadra senza coppe, perché adesso si stanno muovendo tante panchine, vedete il fatto di Klopp sposta perché non puoi più puntare ai top allenatori, già era difficile puntarci, ma ancora di più. E anche Xavi dovrebbe mollare a fine stagione il Barcellona. Di conseguenza, io ho fatto uno schemetto con gli amici Bellini abbonati dove immaginavo, alcuni facevano delle ipotesi, Xavi Alonso potrebbe andare a Liverpool, magari il Barcellona potrebbe andare a De Zerbi a questo punto, se si sente già pronto, se il Barcellona lo ritiene già pronto. Conte magari va alla Juve, se non va al Milan vedo Thiago Motta, e il Napoli io ci vedo Italiano o Pioli. Potrebbe essere una idea di prendere Pioli dal Milan, vediamo, è inutile parlarne adesso onestamente. Ci teniamo il +1 sulla classifica di Guido e Amarone ci accompagna. Vero, questo è una delle cose positive nella classifica Guido, la famosa classifica Guido, per chi non la conoscesse, è il confronto tra i punti fatti all'andata e quelli che fai al ritorno, però un confronto asimmetrico perché il calendario è asimmetrico, quindi non è che tu hai fatto 3 punti alla seconda giornata, non ne avevi fatti 6 alla seconda giornata e adesso ne hai fatti 4, quindi -2. In questo momento hai fatto +0 perché con la Salernitana vinci e rivinci, e fai +1 perché avevi perso con la Lazio e hai pareggiato con la Lazio, quindi ci prendiamo un +1 che però doveva essere un +3 se tu volevi avere veramente delle velleità di scalare la classifica, perché guardatevi intorno, è chiaro che 4 punti sembrano pochi e ci puoi avvicinare, ma guardate quante squadre sono lì, e quindi devi sperare che cadano tutte contemporaneamente mentre tu fai un filotto, e lo puoi anche sperare, la matematica è così, lo puoi sperare, però il calcio è diverso perché devi fare il filotto con questi presupposti di gioco, è impossibile, è calcisticamente impossibile. Come dice sempre Mazza Grande Mirko, come dice, se non puoi vincerla almeno non perderla. Ah no, perché questa è una frase di Garcia, e Garcia fu attaccato fortemente da tutti per quella frase, che ovviamente era dicotomica rispetto a quello che era la mentalità dell'anno scorso. Purtroppo è così. Dobbiamo sottolineare che non siamo vedovelle di Garcia, sottolineiamolo, perché a me fa fede i video che facciamo giorno per giorno, quando Garcia aveva fatto dei piani gara che non ci hanno convinto, oppure c'è un video dove dice la verità è uscita fuori, Meret che ci ha parlato in un'intervista, blocco basso e ripartire, quindi anche Garcia aveva questa idea qua, però erano un po' più freschi in attacco, si creavano i presupposti, il Napoli aveva comunque il maggiore XG subito dopo l'Inter insieme alla Juve, maggior numero di tiri, il numero di tiri subiti simile a quello di Spalletti. Non siamo vedove di Garcia, assolutamente. Dio ce ne scansi e liberi di allenatori come Garcia, ma onestamente se ci venite a raccontare che Mazzarri ti risolve tutto e questa è la soluzione giusta, io mi vengono i brividi e mi tengo l'onestà di avervi detto subito una cosa che non mi convinceva la scelta. Però mi tengo anche i sensi di colpa perché vi avevo detto non cambierà molto e invece da quarti in classifica siamo scivolati al 9, al 10, all'8, siamo lì con tutte le squadre nell'intruppo delle sorelline. Allora, ricostruzione dal basso, difesa e lancioni dietro la linea, con Osimhen è chiaro che potrebbe funzionare, speri nella sua fisicità, nel fatto che Osimhen, come Cavani 10 anni fa, ovviamente spaventa le difese, e quando tieni una difesa un po' più occupata mandano loro anche meno uomini davanti.
Però ci sono state anche partite dove l'uno contro uno Osimhen lo soffre, ci sono state situazioni del genere, se lo raddoppiano è uno davanti e uno dietro ed è difficile anche per lui, se non lo accompagni Osimhen non può fare tutto da solo, ti può fare un gol in questi modi, ma tu devi organizzare dei cross, devi organizzare gli scambi in velocità, gli 1-2, è veramente, tutto questo è veramente un miraggio, è un miraggio. Perché Mazzarri non si dimette? Lo dico per lui e la sua carriera, perché verranno ricordati, hai ragione, ne verranno ricordati solo gli rischi di fare peggio di Agroppi e Manfredi, considerati i peggiori allenatori della Serie A. Non hai torto, Antonio, non hai torto. Io credo che quando Mazzarri arriva a Napoli lo fa con quella voglia di dare una mano, ma anche dare una mano a se stesso, perché era già un allenatore dimenticato un po' da tutti. Lui può dirci che è rimasto fermo per studiare, è una pietosa bugia, non ti hanno cercato perché le ultime situazioni non sono andate bene, e ha provato la carta per rilanciarsi, non aveva nessun'altra occasione, e quindi ha sperato di poter fare qualcosa con una squadra che era la migliore della sua carriera. Purtroppo non sta andando bene, le dimissioni sono roba da grande livello, in questo momento non credo che lo voglia fare. Oltretutto mi sono arrivate proprio delle notizie di chi ci ha parlato e ha detto: finché i tifosi stanno con me io resto e cerco di dare una mano. Se i tifosi, non tanto quelli dei social ma quelli che poi vanno allo stadio, se i tifosi cominciano a mugugnare potrebbe mollare anche Mazzarri. A quel punto però, se Mazzarri ha degli accordi con De Laurentiis, perché non credete che non ci abbiano pensato, nel caso in cui non va bene cosa facciamo? E Mazzarri dovrà parlare chiaro con De Laurentiis, e De Laurentiis dovrà già essere pronto. Ma 3 allenatori? È proprio difficile. XG014 by SofaScore, poi noi controlleremo anche gli XG di Understat, che sono quelli che noi controlliamo tutto l'anno. Understat ci porta a 0,17. Insomma, non va meglio di così, ma è veramente un disastro. Stiamo scherzando, una squadra disastrata mentalmente, che cosa si poteva mai pretendere? Un pari che è oro, facciamo tutti il ridimensionamento e domani è un altro discorso, saluti. Purtroppo il ridimensionamento, amico mio, se ci stiamo abituando a non vincere, se ci stiamo abituando a considerare un pari 0-0 con la Lazio oro, perché la situazione è questa, tu non fai quel salto verso l'alto, non vedi un presupposto di dire caspita, adesso ci sono veramente dei miglioramenti, il Napoli è dominante e rende Provedel e il portiere avversario il migliore in campo. Non è così, e se tu non crei questi presupposti ti abitui alla mediocrità, e se ti abitui alla mediocrità è la fine. Quindi un pari che è oro, non posso essere d'accordo con te. Questa partita la dovevi assolutamente vincere, era dentro o fuori per la Champions. Poi dopo succedono le cose più impossibili, le squalifiche, le squadre che crollano e va bene tutto. Però i presupposti si creano per la prossima stagione e dobbiamo dare una svolta subito anche per la prossima stagione, altrimenti ci abituiamo al peggio e non vedo la luce. Senti qua, Mazzarri post partita: sono molto soddisfatto della partita, avevamo tante defezioni, solito, vabbè. Giocatori che non giocavano da tempo, tutti compatti, si rivede il gioco. Mamma mia, si rivede il gioco. Dici che ti prendi il fatto di non aver subito gol, parla del clean sheet, parla del fatto che avevamo le defezioni, quello è cambiato, ma che volete da me? È proprio un caso perso. È proprio un caso perso. Non la cambi la gente, soprattutto a una certa età. L'importante è che non mi dica si rivede il gioco, perché non c'è uno straccio di gioco, non c'è nulla che ricordi il gioco. Non c'è. Ci sono idee di gioco che non piacciono, c'è la difesa della Juventus con il contropiede, la Roma che punta su un giocatore di qualità per far girare il gioco intorno a lui con una punta fisica che ti fa salire la squadra. È un bel gioco quello? No, non è un bel gioco. Già con De Rossi si è visto mezzo tempo di gioco con la Roma, con gli stessi uomini. Quello non è un bel gioco, ma è un'idea di gioco, e tu ti affidi a quegli uomini chiave e lo fai. Oggi a chi ti sei affidato? Non c'è, mi dispiace, Mazzarri non mi trova d'accordo.
grandissimo Napoli, pareggio a Roma, 0 tiri in porta ma non fa nulla. Dite a Mazzarri che in costruzione uno dei braccetti deve avanzare e aumentare i giocatori a centrocampo. Senza dubbio, Enzo, hai ragione. Scorrono i messaggi, cerco di prendervi il più possibile. Ironia, Napoli lontano parente di quello dell'anno scorso, infatti è passato dall'avere a che fare con le 7 sorelle ad appiccicarsi con le 12 sorocugine. Bellissimo, Antonio. Io parlavo delle sorelline, delle sorocugine, mi piace come definizione. Veramente lontano parente. Allora, in che posto sarebbe il Napoli adesso con Tudor secondo te? Non lo so, Danilo, non te lo posso dire. C'è una frase di Guido che fu molto forte e io la ripeto così come la disse quando abbiamo cominciato a vedere Mazzarri le cose che non convincevano. Guido ci ha detto scegliere Tudor sarebbe stato un segno di debolezza, scegliere Mazzarri è un segno di resa. Ora, l'italiano lo parlate meglio di me e non lo devo nemmeno spiegare questa frase. Tudor, se tu gli dai un progetto, se tu gli dai carta bianca, dici fai tu, se mi fido di te e se trovi un sistema per rivitalizzare questa squadra mentalmente, gli fai cambiare atteggiamento. Le squadre di Tudor si difendono però un po' più in avanti, hanno un'idea di calcio col pressing uomo su uomo. Se buttano una palla avanti, tu mentre la stai ribattendo ti trovi attaccato tutti i tuoi, cioè c'è tutto un altro tipo di approccio alla partita. Se gli davi carta bianca e lo facevi fare, dovevamo aspettare quelle 4-5 partite di assestamento e poi magari se i giocatori ci credono e lo ritengono credibile, lo fanno e vediamo qualcosa di nuovo. Oggi non lo so, quindi poteva essere la stessa classifica, poteva essere peggio o poteva essere meglio, dipende da troppi fattori. Non è stato fatto e quindi non mi interessa parlare di quello che non si è fatto in passato, a me interessa parlare del futuro, quali presupposti ci saranno nel futuro. Che schifo. Nicola, questo è un inside joke tra gli abbonati, perché è una frase oramai mitologica di Nicola. Allora, Tidor me, lo so, perché ti colpisce, capito? Non hanno tutti il coraggio di schierarsi apertamente su certe cose e l'approccio suo è diverso dagli altri e molto spesso ci ha messo in guardia rispetto alle cose che potevano accadere nel breve giro o nel lungo giro. Allora, ma Mazzarri con squadre più scarse ha intenzione di proporre? Bella domanda, perché adesso questo cambio di atteggiamento e di modulo l'abbiamo visto con la Fiorentina, che sappiamo ti viene a prendere, comunque fa un gioco d'attacco, è quella che ha con Napoli il possesso palla più alto. L'hai visto con la Fiorentina, l'hai visto con l'Inter, però lì semifinale e finale così. Adesso l'abbiamo visto con la Lazio, me lo aspettavo, la conferma del modulo, non mi aspettavo questo accanimento nei confronti di Lindstrom, non mi aspettavo la rinuncia completa al gioco, però mi aspettavo che con la Lazio, visto quello che si è fatto all'andata, avrebbe provato a non prenderle così. Se adesso ce lo fa vedere anche col Verona, mamma mia! E invece no, io voglio sperare, ma sono commenti che vi faccio anche in prepartita. Voglio sperare che Lindstrom non salti anche questa, e l'ha saltata. Quindi mi è complicato da parlarvi del futuro. Oggi, visto che qualche cosa la possiamo intuire, almeno quando lo fanno parlare, ma Mazzarri non fa nemmeno più conferenze pre-partita, appena c'è una scusa la tolgono da mezzo e nessuno dice niente, di conseguenza diventa difficile per me intuire quello che sarà l'atteggiamento dell'allenatore e della squadra. Allora, se fossi Lindstrom dopo stasera chiederei la cessione, e anche per rispetto del ragazzo. Andrea, hai ragione, tu dici mancano 3 giorni alla chiusura del calciomercato, il problema è una questione di regolamento. Lindstrom ha giocato mezza partita col Francoforte, di conseguenza non può vestire un'altra può firmare per un'altra squadra, perché 3 squadre in una stagione, ma non può scendere in campo con un'altra squadra. L'unica soluzione sarebbe rimandarlo al Francoforte, che non lo so se gli serve, se lo vuole o se si sta contando i soldi, diciamo, fatta un affare, perché questo qua, quello che poteva dare il massimo l'ha fatto con noi. Quindi purtroppo anche a livello burocratico non si può fare e rischia di finire lui fuori lista.
abbiamo delle problematiche incredibili. Un aggiornamento sulla lista dei 25 mi fa piacere farlo, lo ha fatto, ringrazio Dario, mi pare si chiama, un utente di Twitter che mi ha tenuto aggiornato, perché è carino quando altri vedono delle cose, citare la fonte. È stato uno schifo, una vergogna che nessuno ne ha parlato della lista dei 25, di tutti gli addetti ai lavori, di tutte le cose. Mi permetto di dire che sono stato l'unico a dirlo, e dopo vari giorni che si hanno visto video, la lista, il Napoli deve togliere, grazie al Dazio, grazie. No, non fatelo il mio nome, per carità. E invece io voglio fare il nome di Dario, che mi ha dato una mano, che ha controllato sulla Lega Serie A. Il Napoli in questo momento ha tolto dalla lista dei 25 Traoré per aggiungere Dendoncker. Quindi Traoré, che ha bisogno della riabilitazione, la riatleticizzazione, in questo momento è fuori lista. Questa lista è ancora morbida e dovrà essere definitiva, immagino, per la fine del mercato, quando si deciderà se è entrato Perez, se si toglie Ostigard, se metti fuori squadra definitivamente Zielinski, se togli da mezzo Simen, perché si deve... adesso ritorna Anghissà, quindi dovrà ritornare Anghissà. La situazione è molto molto strana. Al 43esimo più o meno c'è stato un fallo di Jack con ammonizione, ma io personalmente non ho visto nulla. No, nessuna ammonizione per Raspadori, Angela. Controllo, ma non ho visto nessuna ammonizione per Raspadori. Ti controllo per sicurezza. Gli unici ammoniti che tengo segnati sono Demme e Ostigard. Fammi vedere. Sì, no, ti confermo, non c'è nessuna ammonizione per Raspadori. Si vince tirando in porta, stiamo giocando per mantenere la quotazione del Napoli e basta. Il Napoli arroccato è anticultura. Hai ragione, va proprio, cozza proprio con il Napoli, non solo degli ultimi anni, ma proprio in generale. Non siamo mai stati una squadra all'italiana, per quello che ne so storicamente. Se Mazzarri è così bravo a studiare e non può studiare la difesa a 3 dei vari... Vedi Daniele, e hai ragione, perché io non contesto a prescindere la difesa a 3, anzi sono stato uno dei primi che ha detto: se Mazzarri il 4-3 di Spalletti non lo sa fare, perché non basta guardarsi 2 partite, altrimenti potevano chiamare anche me, sarei andato gratis, mi potevate pagare solamente l'aereo. Non è il problema del 4-3, fai le cose tue con il 3-4, ma ti devi aggiornare, perché il calcio nel frattempo è cambiato. Allora tu puoi fare la difesa a 3, puoi fare l'uscita a 3, puoi mettere uno dei centrali difensivi, lo fai salire in attacco, puoi mettere un braccetto che finisce a centrocampo. Lo state vedendo Calafiori che tipo di gioco fa da difensore centrale, che poi nasce terzino e finisce a centrocampo e gli avversari non lo prendono? Era un problema per il Milan. Ci sono tante idee che si stanno sviluppando e non devi nemmeno andare a scomodare per forza Guardiola, che è uno dei primi a farli, poi tutti copiano. De Zerbi, tutti, Italiano ha delle idee, Motta ha delle idee, Palladino ha delle idee. Bisogna aggiornarsi, bisogna essere freschi. Mazzarri, quando gli hanno fatto la prima intervista, come stai, mister? Sono stanco. Mamma Carmen, e non è nemmeno continuato. Capisco che tu non hai dormito così, ma anche per dare un segnale di freschezza agli altri. Sono contentissimo di essere qui e ho tutta l'energia a disposizione per risollevare questo Napoli. Ma come stai, Mazzarri? Sono stanco. Sei visto, sei stanco, è finito, basta. L'Atalanta gioca a 3 da una vita, dove sta? Con Gasperini c'è modo di farlo? Assolutamente. Ho visto il video dei 3 allenatori, ma stai bene? Francesco, l'hai visto bene il video dei 3 allenatori? Io pensavo di avere a che fare... Ovviamente il 98% della community ha capito quello che intendevo e sto prendendo per il culo tutti quelli che daranno adito a tifosi e li illuderanno. Adesso il Napoli ci pensa, per Klopp si può fare, perché De Laurentiis ha preso Ancelotti, perché non potrebbe prendere Klopp? E invece io ho rincarato la dose con ironia, mi sono un bello occhiolino a inizio video col suono, tin! Poi a fine video ha detto sono tutto strunzato, ma più di questo che devo fare per strapparvi un sorriso? Vi dico viene Klopp, viene Conte con Klopp, allenano insieme, vi dico poi viene Mourinho come direttore sportivo, direttore generale, e tu ci credi pure. E a questo punto il problema non è mio, il problema è tuo, amico mio.
Poi molti non mi hanno, alcuni hanno detto ma che intendi? Perché ovviamente si è creata una fiducia tra me e la community che io non vi dico mai stronzate, e quando la sparo grossa qualcuno si sente, probabilmente sei tra questi, ti sei sentito un attimo mancare la terra sotto i piedi, sta dicendo una cosa strana che sta succedendo, e fatemi divertire perché è l'unica cosa che ci è rimasta, ci dobbiamo divertire, è l'unica. Lo hanno detto, De Laurentiis ci proverà, l'hanno detto, ma lo so, e per questo io l'ho fatto, perché mentre qualcuno lo diceva come meme, no? Su Twitter diciamo arriva Klopp, però scherzando, qualcuno che invece non ha vergogna lo dice, e questa cosa viene ritwittata, viene ripostata da quelli che li vogliono insultare, da quelli che ci credono, perché il commento più scritto è: sognare non costa nulla, e non costa nulla, e figuriamoci, è gratis. Zielinski fuori squadra il 1 febbraio, giorno in cui firmerà con l'Inter. Vediamo se succede. La scelta oggi di mettere Zielinski in campo non la so inquadrare, amico, una polemica, perché sei in emergenza, come eri in emergenza hai rimesso in gioco Demme, e anche oggi lo hai fatto. In emergenza hai messo Zielinski in campo, ma potevi anche decidere di mettere Gaetano, potevi mettere Lindstrom, potevi mettere subito Dendoncker, potevi mettere un Gonge, e potevi fare una squadra logica se Zielinski è già fuori dalle cose. Hai fatto fare questa partita a Zielinski adesso per emergenza e poi lo fai fuori. Scelta che dovremo sicuramente analizzare appena arriverà. Meno male che non ha letto il mio commento dove ho detto che sarebbe buono prendere anche Guardiola per la Youth. È bravo Luigi, ma tra l'altro adesso per la Youth onestamente prendiamo Xavi. L'ho scritto sui miei social, perché ovviamente anche Xavi ha detto come Klopp che a fine stagione molla, e quindi l'idea di De Laurentiis è finalmente, per la scugnizzeria, prendi uno che ha lavorato con i giovani, che ha grande propensione a creare il gioco da dietro. Si dirà anche questo, magari Guardiola no, ma Xavi sì. Io avrei tolto Demme e inserito Lindstrom spostando Zielinski in mediana, era un'opportunità sicuramente. Io onestamente avrei tolto un difensore, toglievi Ostergaard, toglievi Juan Jesus. Guarda, voglio stare con voi di quelli che non amano Juan Jesus anche quando gioca bene. Toglievi Juan Jesus, lasciavi Rachmani e Ostergaard in difesa, che sono belli tosti. Di Lorenzo, Ostergaard, Rachmani, Mario Rui. Ostergaard a sinistra come gioca in nazionale. A centrocampo Demme, Lobotka, Zielinski, con Zielinski un po' più avanti, e ci metti in Gonge o ci metti Lindstrom a sinistra. Perché non posso vedere Lindstrom a sinistra? E fai che giochi con Lindstrom, Raspadori e Politano, poi togli Politano e metti in Gonge, togli Zielinski che è un fantasma e metti Gaetano, e c'hai un'impostazione di 4-3-3. Ma sono pazzo io? O Mazzarri ci ha detto, quando ancora era in 4-3-3, che lui era scontento solamente della partita col Torino, perché tutte le altre partite che avevamo perso con l'Inter, con la Juventus, tutte le altre partite perse con il Real Madrid, lui era soddisfatto? E allora ci mentivi prima che eri soddisfatto del Napoli con il 4-3-3, oppure non funzionava nemmeno quello e ti sei trovato disperato a voler cambiare? Noi dovete essere onesti con i tifosi, perché noi siamo i clienti finali. E così è brutto prenderci in giro, veramente. Non hai visto la mimica facciale di Mazzarri durante la partita? Era felicissimo di vedere quello che... Non lo so se era felicissimo. Sì, in effetti non l'ho visto molto, molto teso. Probabilmente è questo che voleva dalla squadra. Sarebbe importante rivedere il finale della partita, perché ho visto... Non lo so, mi pare fosse Ostergaard. Qualcuno più attento mi può dire... Cioè, al fischio finale tu vedi se una squadra è contenta dello 0-0 o no. E credo che la Lazio non fosse contenta. Ma ho visto Ostergaard quasi esultare bene, perché giustamente per un difensore finisce 0-0, probabilmente tu il tuo lavoro l'hai fatto alla grande. Quello di cui volevo parlare è 5 minuti di recupero. Secondo voi Mazzarri faceva così, a dire voglio più recupero perché la voglio andare a vincere, oppure faceva stringi, è finita perché volevi lo 0-0? Sta tutto lì.
Gol dell'Inter, vabbè, non era nemmeno in discussione. Il che, ragazzi, capiamoci, gol dell'Inter, meno male, forza Inter, perché la Fiorentina non deve assolutamente fare punti. L'Inter tutta la vita. Lautaro Martinez su assist di Aslani, e questo è importante perché l'Inter sta facendo questa partita senza Calhanoglu, Cala Merlino, senza Barella, e quindi deve dimostrare, come il Napoli dimostrava l'anno scorso, ogni tanto ti mancavano dei giocatori chiave, ma quando li sostituisci a poco alla volta fanno il loro lavoro all'interno di un gioco codificato. Se l'Inter fa una buona partita e porta il risultato a casa contro questa Fiorentina, quando la Juventus stecca contro l'Empoli, è un segnale fortissimo al campionato. E giustamente, al posto di Barella Frattesi, al posto di Calhanoglu Aslani, con i soliti Mkhitaryan, Carlos Augusto, Darmian, Bastoni, De Vrij e Pavard. Grazie, è il gioco codificato, va bene. Poi vi ripeto, speriamo che vince l'Inter. Speriamo che vince l'Inter, perché la Fiorentina non la pazzo proprio. Intervento del VAR, fermi tutti. Va bene, stiamo a vedere. Guarda che la Fiorentina se la stanno dando di santa ragione in termini di occasioni. Sì, vediamo, ragazzi. Io già sto qua con voi, non posso guardarmi la partita. Capisco il momento a cui siamo arrivati con dolo, ma anche in ottica prossima stagione tocca dare una svolta, altrimenti faremo fatica ad allettare un allenatore. Sì, oppure alletti un allenatore, nel senso che con i giocatori è chiaro, dipenderà molto dalla posizione di classifica. Ragazzi, dipende anche dall'ingaggio che vuoi offrire, perché tu anche senza Champions, se offri un bel ingaggio, il giocatore a Napoli viene. Se invece la scelta è sempre tenere gli ingaggi bassi, diminuiscono le possibilità di fare una buona squadra. L'allenatore potrebbe anche essere invogliato a prendere una squadra dal non gioco e dici: qua, se faccio il minimo sindacale va benissimo, perché il confronto sarà a mio favore, però è difficile disabituare. Ricordiamoci il passato, quando Spalletti prende la squadra di Gattuso. Spalletti lo sapeva già a gennaio, perché era già stato chiamato a gennaio, quindi già aveva cominciato a studiare pregi e difetti. Ci ha messo un anno per sistemare tutte le cose, parte dal presupposto ci sono delle cose ottime, quindi dà anche, oltre al saluto, diciamo, all'allenatore precedente senza doverlo attaccare, ma dà della soddisfazione ai giocatori che tutto quel lavoro che hanno fatto con Gattuso non è perduto. Partiamo da quello che avete studiato e quello che avete messo in pratica e cerchiamo di migliorare le cose che non funzionano. Un anno un pochino mancato un po' di coraggio, il primo anno, il secondo anno tutto come si deve, ti vanno tutte le cose bene e si galoppa senza avversari verso una vittoria storica. È difficile l'anno prossimo se non ci sono dei presupposti su cui partire, se il nuovo allenatore deve arrivare e dire: qua è tabula rasa, dobbiamo costruire da niente, da zero, ci vuole più tempo. Ecco, se non hai nessun presupposto dal girone di ritorno dell'anno prima, ci vuole più tempo per ripartire, quindi sarebbe bene cominciare a far bene adesso. Come ha detto il Pampa Sosa, Mazzarri ha tolto certezze ai giocatori di più qualità. Giuseppe, il Pampa la tocca bene, perché ne levi uno, ne levi un altro, il gioco non passa più attraverso gli scambi e le giocate di qualità. Se tu ti affidi poi a un tipo di gioco di contrapposizione all'avversario, dove il Napoli fa anche il possibile, perché stoici, eroici contro l'Inter hanno dato di più di quello che il loro è nel loro DNA, no? A livello di lotta, di duelli. Una partita la fai, anche perché è una finale, quella là veramente è una finale, ne fai due, ma poi snaturarti completamente quando non sei abituato non è facile, e quindi non hai più né la qualità né una difesa che tu dici zero occasioni. No, la Lazio qualche occasione, poche, perché la Lazio 0,41, 0,50, però qualche occasione l'hai concessa. Allora non sei neanche impenetrabile, perché tu dici: oh, tu la difesa l'hai blindata, Gollini si è andato a fumare una sigaretta, sei impenetrabile, e poi si parte da lì. No, si sono creati i presupposti, è la Lazio che è colpevole di non essere stata cinica e di non averle sfruttate, onestamente.
Cosa volevamo aspettarci da una squadra in cui non giocavano giocatori come Nathan, Olivera, Caius, Anghissà, Simeone, Simen? Quindi tu dai alle assenze il peso, cioè che più di questo non si poteva fare. Io credo che con i giocatori che avevamo in campo e in panchina un po' di più si poteva fare, onestamente, Paolo. Si poteva fare. Per quanto ritenga Lindstrom non un fuoriclasse, mettilo in campo dall'inizio, vediamo. Ma dipende sempre da cosa stai chiedendo. Se tu chiedi ai giocatori di giocarsi la partita con la Lazio, te la giochi e vediamo chi è più forte. Se invece chiedi ai giocatori di non prenderle, i giocatori non le prendono, qualcosina la prendono perché il campo è quello, ma non crei, e se non crei meno 20 no, ma meno 20 sono i like, mancano 20 like, quindi ascolto un messaggio vocale e vi ringrazio tutti a prescindere, perché siete la mia terapia, e ascolto un vocale di Fabio Versatile. Ma quello con Raspadori si gioca un gran calcio. Ma più mediocri di Donadoni siamo tornati. Cioè io non lo so, io veramente devo spammare Garcia in scusaci Don Chisciotte, scusaci Rudy, torna al timone, almeno vedevamo un pochino di azioni e di gol, senza avere proprio niente a chiudere, cioè oltre il centrocampo il nulla. È tristemente vero. L'inizio, Fabio fa un'ottima interpretazione della mia reaction, perché è una delle cose che dico in reaction, cioè con Raspadori si giocava bene, c'era tutta un'idea di sviluppo diverso, quello che ci piaceva vedere l'anno scorso, no? C'hai Osimhen, fai una cosa, se c'hai Raspadori ne fai un'altra, se c'hai Simeone ne fai un'altra. Si era studiato, si era preparato, si era lavorato e si era messo in pratica. Ma quello non ha avuto la settimana tipo, però quello conosce l'ambiente. Lindstrom è giocatore non da Napoli, lo pensava sia Garcia e ora anche Mazzarri. Smettiamola di cercarlo come se potesse essere la soluzione a questo nulla cosmico. Leonardo, io sono d'accordo con te al 95%. Sono d'accordo con te al 95%. Sono uno di quelli che ha detto, ha messo lì, sì, visto gli highlights, c'ha lo spunto, c'ha velocità, però nell'analisi del giocatore e della sua carriera non ha il cross, non è proprio una sua specialità, i cross che ha fatto li ha spesso falliti, ha il gol, se lo metti in condizione tra le linee può creare scompiglio, però non mi convinceva come giocatore preso al posto di Lozano, da giocare col piede suo sulla destra, non aveva senso, quindi aveva l'alibi di giocare di non giocare in una posizione non sua. Poi lo puoi mettere magari sotto la punta, lo puoi mettere a sinistra al posto di Kvar. Tutto questo non lo abbiamo visto in un contesto di squadra che funziona, perché anche Lindstrom potrebbe funzionare in un contesto di squadra che funziona. Con un allenatore che crea pochi presupposti, Lindstrom a cosa serve? A niente. Contemporaneamente, quindi il non da Napoli, io sono uno di quelli che non era entusiasta, ero più contento di Caiuste, onestamente, dell'acquisto di Caiuste. Nathan ci aveva fatto intravedere, se lo metti braccetto, c'ha personalità. Lindstrom, l'acquisto più costoso, era quello che mi aveva convinto di meno, e visti anche i suoi atteggiamenti in campo, non ero convinto. È chiaro che però in una condizione dove mancano tutti e c'è la possibilità di dargli una chance, non vederlo titolare nemmeno in questa partita fa male al ragazzo che ci fanno sapere abbia rinunciato al Liverpool perché sperava di avere più minutaggio. A proposito, segnate, clippate, salvate e condividete. Klopp vuole venire al Napoli perché Lindstrom era un suo pallino, quindi vuole finalmente venire. Già il Liverpool lo voleva, però poi Lindstrom ha scelto di venire a Napoli, Klopp sceglie di venire ad allenare il Napoli per avere Lindstrom a disposizione e diventerà il suo Salah. Avete clippato? Tutto a posto. Buonasera. Dopo le parole di Mazzarri mi sento come Totò a colori dopo il sindaco si sente male e dice che è stata una sciocchezza equivocata al tizio che lavora nella sera del sindaco. Il sindaco è stata una sciocchezza equivocata, è successo Finimonte. È bellissimo, quelle scene sono troppo belle. Che quando dice se volete sostituire, volete il maestro che troppo forte. 500 like, dai, si può fare, siamo in 700 e si può assolutamente fare.
Partita esaltante quando Lindstrom è adatto a destra. Partita esaltante quanto Lindstrom è adatto a destra. Lobo è l'unico che prova a strappare. Oggi più Demme a scendere tra i centrali. Gaetano è entrato un po' meglio, ma importa quando tiriamo. La domanda finale è proprio la domanda delle domande. A me è piaciuta, e questo anche lo dico in reaction, non mi dispiace la coppia la coppia Demme-Lobotka, perché si sono effettivamente alternati, e avendo Lobotka strappo, lui riesce a fare anche la mezzala benissimo. Quindi in molti momenti vedevamo più Demme venire tra i centrali o venire, insomma, dietro ad aiutare la prima costruzione. Guardate come sono buono, la prima costruzione, i passaggi inutili la do a te, tu la dai a me, il tiki toki taka tuki che non serve a niente. Quando si parlava del tiki toki taka tuki per sfottere a Gattuso, quel gioco là creava dei presupposti, si tirava in porta in continuazione. Questo qua è il tiki taka tuki che non serve a un cazzo, se vogliamo essere onesti. Ma comunque mi piace l'idea che c'è il doppio play, che non deve essere solo Lobotka, visto che Lobotka, la gabbia di Sarri, eccetera eccetera. Quindi questa era un'idea che poteva anche piacere, bastava metterli in condizione che si alternano, e si sono alternati anche bene, ma con altre cose che succedevano intorno, perché chi lo pigliava pallone, nessuno si muoveva, la ridò a Rachmani, che la dà a Ostigard, che la gira a Gollini, che la dà a Juan Jesus, e qua diventa poi difficile. Il nulla cosmico, creature che brancolo nel buio più tetro, peggio dei racconti più avvincenti di Lovecraft. Vedi, non sono io che sono fissato, basta un po' di memoria. Sinceramente mi sono scocciato di questo Napoli. Grazie amico mio, meno male che ci sei tu, Vincenzone, e tutti quelli come te che mi fate compagnia, e almeno ne possiamo parlare insieme. Un abbraccio veramente, veramente gigante come te. Gattuso faceva giocare in merito, non voglio andare allo scontro personale, già ci ha fatto un'intervista e basta e avanza. Lì ci sono altri tipi di approccio proprio al calcio. Ti sei fatto un'idea, la devi portare avanti per non sentirti dire che sei incoerente, e vedi quello che vuoi vedere tu, e non fa niente, va bene. Tanto io la differenza grande del calcio moderno rispetto a un tipo di racconto del calcio vecchio è che adesso ci sono i video su YouTube, e non devi essere uno youtuber, tutto quello che dici resta, e quindi questo ha creato un conflitto e un cortocircuito nel modo di raccontare di alcuna stampa e di alcuni giornalisti, che non lo sanno fare più, perché prima potevano tranquillamente fare i salti mortali e dire no, e cambiare idea mano a mano. Adesso quando cambi idea te lo fanno vedere, dici ma tu avevi detto mercato ottimo da 7 se esplode Nathan da 10, e adesso come te ne esci più se hai detto una cosa del genere? Diventa un meme immediato. Allora questi salti della quaglia per cambiare idea, no? Quando avevate detto che Mazzarri, ma non mi riferisco solo a Chiari, ma quando avevate detto che Mazzarri era perfetto, che stava dando un'impronta, già si vede già i giocatori impressionati dalle nuove tattiche, ma volete Fornì che il calcio è cambiato, anche il modo di guardare il calcio è cambiato. I tifosi non sono più i tifosi che devono solo tifare per qualcuno, i tutto a posto, noi dobbiamo solamente tifare, ma gli altri tifosi appassionati di calcio guardano le altre partite all'estero, guardano gli avversari, non si guarda solo la propria squadra, dice che siamo i più forti, no, si guarda, si analizza, è una passione. Quando siamo appassionati, anzi proprio a noi appassionati che guardano nel profondo, non ci dovete far scocciare, perché se cominciamo a vedere tutte simulazioni, l'avete vista, Tati Castigliano, se vediamo solo simulazioni, se vediamo il non gioco, noi ci rompiamo i coglioni, e poi voglio vedere gli abbonamenti, chi se li fa più. Se togliete da mezzo anche quelli là appassionati di analisi, cercando di fare delle analisi approssimative, e la domanda fa ma come ti sei, come con l'urlo del Samba, ma volete Fornì? Parlate di calcio se vi interessano gli utenti a cui piace il calcio, se no parlate solamente di cose così eteree, filosofiche, e vedrete che perderete sempre di più ascolti, e poi avete voglia di dire numeri incredibili, ma non vi crede nessuno. I numeri si vedono su YouTube, i numeri in televisione, poi potete dire quello che volete voi ai vostri sponsor, i numeri veri si vedono qua perché restano, stanno scritti. Lasciate 30 like piccolissimi per no, è bellissima, figurati, sei bellissima tu, e io vi abbraccio forte.
Allora, quanto è importante questo 0-0? Bravo, come si chiama? Antonio. Per Mazzarri è molto importante. Ed ecco perché è bene fare la conferenza pre-partita. Vi ricordate? Firmi per il pari con l'Inter, che poi aveva senso perché il pari ti portava ai rigori. Mazzarri, anche caricato da Di Lorenzo che diceva non dateci per spacciati subito, e che cacchio. Mazzarri disse: questi sono comunque i campioni d'Italia, non firmo per il pari assolutamente. Pietosa bugia, perché volevi il pari. Non è che hai firmato per il pari, hai giocato per il pari. Va benissimo. Partita contro la Lazio. La domanda che deve arrivare, anche banale, però voglio sentire la risposta: firmi per il pari? Visto che hai perso all'andata? Ti interessa il pari per la classifica? E Mazzarri là deve essere onesto e dire sì, il pari è un punto importante. Quanto è importante pareggiare? Punto importante, me lo prendo. Oppure ci dice un'altra bugia e dice no, io gioco solo per vincere, questa squadra merita di vincere. E poi andiamo a giocare e abbiamo scoperto che hai detto una bugia. Quindi per questo è sempre importante farli parlare, altrimenti diventiamo anche un pochino più severi nell'analisi se non li sentiamo parlare. Ci dobbiamo inventare delle cose, dobbiamo intuire delle cose che non sappiamo. 15 anni fa rincorrevamo dal basso con la fame di crescere, poi da Benitez in poi un crescendo con il picco di calcio di Sarri e il magnifico scudetto l'anno scorso. Ora depressione. È una ricostruzione corretta della crescita del Napoli, che ovviamente ha fatto benissimo in questi anni, ha fatto anche cose inspiegabili e incredibili. Questo salto all'indietro è però più clamoroso della crescita, perché il Napoli ha fatto una crescita graduale, no? Sali, scendi un pochino, poi risali, crescita graduale così. Adesso dopo questo grafico c'è un picco in basso clamoroso, e sono proprio i bitcoin, sale, puff, e scende giù e devi vendere, ma il Napoli non è quotato in borsa. +1 rispetto al girone d'andata, assolutamente sì, Marco, e questa è una di quelle cose positive della classifica guida. Controprova, adesso rientrano almeno Anghissà, Simeone, sì, Anghissà dobbiamo aspettare, sì, ovviamente è stato eliminato col Camerun. Osimhen mi pare abbia fatto un assist con la Nigeria. Rientra Anghissà, vediamo come rientra, perché lo sappiamo che già Anghissà fa attacca e stacca, poi quando rientrano dalla Coppa d'Africa sono sempre dei giocatori diversi. Vediamo come sta. Rientra Simeone, rientra Kvara, e loro dovrebbero star bene perché era solo una squalifica, quindi hanno avuto tutto il tempo di allenarsi bene. Sottolineiamola che Kvara, stiamo guardando la partita oggi e ha fatto una storia forza Napoli, a differenza di qualcun altro. Purtroppo è una sottolineatura che sono costretto a fare, perché me lo dicono gli amici bellini e hanno ragione, si vede la differenza. Cajuste, forse Olivera, non so quanto ti cambiano le situazioni. Olivera ti può dare più corso, Olivera è abituato a farsi la fascia avanti e indietro. Se non hai se togli pure la qualità di Mario Rui e ci aggiungi Olivera, non lo so quanto migliora la situazione. Cajuste, Den Donker, siamo lì. Tutto deve partire da un'idea di calcio, al di là degli interpreti. Anche Simeone la stava guardando, anche Simeone ha spinto i ragazzi da casa. Bene, mi fa piacere vedere questa cosa. Sto dicendo a mezz'ora, avete ragione ragazzi, faccio difficoltà a leggervi tutti, a volte vado lungo e vi chiedo perdono. Sembravamo il Verona, poi è entrato Ngonge, effettivamente eravamo il Verona. Tu avevi comunque quando hai messo Ngonge il Wada Raspadori, quindi Ngonge è sembrato entrare con quella voglia, sappiato un paio di falli, premisa Ngonge falso, niente, proprio pavido, un Napoli pavido. Traoré è pronto dal 20 maggio. Su Traoré ovviamente va considerata tutta una serie di cose. Era il giocatore che ti serviva o le pigliate tanto potevo pigliare, tanto è gratis, per dare un po' di fumo ai tifosi. Ascolto un altro vocale di Time Paradox Ibiza. No, se non clicco, però non clicco. Buonasera a tutti amici bellini, premetto che non ho visto tutta la conferenza stampa di Mazzarri, ma credo di aver carpito le parti essenziali. In ogni caso le cose più importanti è che lui è contentissimo per la prova di squadra,
Finalmente adesso si vede una squadra in campo con la S maiuscola. Da domani ritroviamo un bel Napoli perché ha voglia di soffrire in mezzo al campo. Non è stato facile tenere, non è da tutti aver avuto possesso palla in casa della Lazio. Conosciamo bene Sarri, ci è mancato solo la rifinitura per avere qualche palla gol in più. Mazzarri out, arrivederci, ciao a tutti amici bellini. Grazie per avermi aggiornato sulle parole specifiche del mister. Purtroppo è triste un'analisi del genere. Penso che sia finito il credito dei media a Mazzarri e ne sentiremo di tutti i colori. E ringrazio anche Giuseppe. Mio modesto parere, Politano non pervenuto. Hai ragione, cioè, è difficile anche inquadrarlo perché su che mattonella doveva giocare. Eccolo là, Giuseppe. È una posizione ibrida dietro la punta, ha cercato di svariare, a volte l'abbiamo visto allargarsi anche a sinistra, quindi giustamente Politano che si allarga a sinistra con il piede suo può mettere un buon cross per Raspadori. Dovete accettare la mia ironia e il mio sarcasmo. Non serve a niente Politano là, proprio nulla. Politano ha cercato questa mattonella, non l'ha trovata, non solo non serve a niente per vie centrali dietro la punta che ti allarghi così, ma hai perso anche una delle poche cose che funzionava sia con Garcia anche alle volte con Mazzarri e funzionava l'anno scorso. Il duetto Politano di Lorenzo, che è una cosa che funzionava, che si conoscevano a memoria, una volta entro all'interno, una volta la sovrapposizione larga, una volta faccio finta di dartela e crosso, e una volta quella cosa là funzionava. Abbiamo distrutto anche quello con questa formazione. Wagyu! Mamma mia! Più parlo con voi e più escono cose e spunti. Io non capisco. Conosciamo bene Sarri, ma serio. 500 like. E a 500 like arriva il rigore per la Fiorentina. Questa è la terza partita dal 2007 senza fare un tiro nello specchio. È una statistica imbarazzante che fa rabbrividire. Senza dubbio, Simone. È una statistica pesante. Ci sono stati un paio di tiri ribattuti, uno di Zielinski che probabilmente entrava nello specchio, però ribattuti. Quel tiro di Gaetano fuori di esterno e il calcio di punizione di Zielinski fuori. Quindi qualche tiro, si arriverà a 4-5 tiri probabilmente totali, nessuno nello specchio della porta. Mamma mia. Questo è vero, Gibernile, è vero. Più credito di danno, più salato il conto quando è DOP. E questo vale anche, se mi fai riflettere, vale anche per De Laurentiis, perché tutti noi siamo stati un pochino attendisti, possibilisti, abbiamo detto diamo credito a De Laurentiis. L'anno scorso pure in grande contestazione ha fatto delle scelte che poi hanno pagato, scelte non proprio popolari con i tifosi. Adesso ti prendi Nathan al posto di Kim, dici ti stai prendendo un rischio, però non ti attacchiamo a prescindere, aspettiamo, ti sei guadagnato un credito avendo vinto lo scudetto, c'è il credito. E purtroppo il conto sta diventando più salato adesso perché le aspettative, devi mettere sul piatto le aspettative, sulla bilancia quello che uno può fare e non può fare. Fiorentina XG 25-28, se le stanno dando di sana pianta, di tutta ragione. Giacomo, quindi dobbiamo fare un punto più della Lazio? Sì, perché a parità loro hanno vinto contro di noi e noi abbiamo pareggiato, quindi parità numerica, a parità di classifica, loro sono avanti a noi. Questo è un fatto, questa è cronaca e mi aiuti a dirlo. Quindi anche sotto questo punto di vista non possiamo aggrapparci a punto, no, devi finire sopra la Lazio, altrimenti sono loro in vantaggio. Guardate, Mazzarri out, la prima soluzione o la va o la spacca, dato che la Champions si allontana sempre di più e Tudor per me andrebbe anche bene a questo punto, però prende minimo 2 anni di contratto. Sì, ma Tudor, tu se ti convinceva gli dovevi dare le chiavi di Castelvolturno e andartene. Non credo che sia più l'idea per l'anno prossimo. Se tu lo vuoi fare adesso,
dici bene, cioè ritorniamo a quello che ti aveva detto Tudor, se facciamo affidamento a quelle voci che sono girate. Al di là di quel discorso che lui diceva chi è il direttore sportivo, non di Basto, al di là di questa frase colorita che è anche plausibile conoscendo il personaggio, ma secondo me voleva vedere un po' più di progetto invece di fare il traghettatore Tudor, che comunque è un allenatore giovane, sarà scarso anche Tudor, ma è un allenatore giovane, quindi perché si deve venire a bruciare mezzo anno con una squadra che non ha fatto lui e quindi inventarsi delle cose? Se tu mi dai invece un anno più uno oppure 3 anni di base, allora tu dici ok, tampono, conosco l'ambiente, capisco, mi rendo conto di quelli che possono funzionare per il mio calcio, facciamo la rivoluzione l'anno prossimo e ci provo con le mie armi. Ma se non sei convinto, non sei convinto, quindi probabilmente andrà da qualche altra parte Tudor e il Napoli sceglierà qualche altro allenatore. Mazzarri ha ammazzato quel poco di buono rimasto con Garcia, non voglio fare la sua critica, però è statistico. Non considerate che Zerbin e Popovic al mondo siano la presenza, ma no, non credo proprio che le due cose siano collegabili. Io vi ho parlato di Palladino molto prima che si creasse questa sinergia col Monza di mercato, no? Perché loro dicono ok, volete che parcheggiamo Popovic da noi perché abbiamo lo slot, ma ti rendi conto che l'idea del Napoli era diversa, l'idea del Napoli era di parcheggiarlo al Frosinone e quindi insieme con Zerbin anche al Frosinone. Zerbin non era convinto della scelta del Frosinone e quando il Frosinone ti fa sapere oh abbiamo sbagliato, non possiamo tesserarlo, il Napoli ha cercato una soluzione dopo. Questo non significa aver programmato e aver già dato 2 giocatori all'allenatore che poi sarà il tuo giocatore, anche perché con tutta l'onestà Zerbin non sarà mai un titolare del Napoli, non è che arriva Palladino e dice ok, si punta su Zerbin sulla fascia, altrimenti veramente ce ne andiamo e cominciamo a parlare del basket. Popovic, 17-18 anni appena compiuti, secondo voi arriva ed è titolare del Napoli? Ma credo proprio di no. Sarebbe il mio sogno, perché vuol dire che è un giocatore che a 18 anni si impone su tutti gli altri e dimostra di essere un'altra categoria. È un'altra categoria con i suoi coetanei. Ma vediamo se giocherà un minuto. Non si sta programmando per la prossima stagione con Popovic, stai anticipando la concorrenza su un talento, il che va benissimo, ma non è programmazione per l'anno prossimo, quindi non c'entra niente Palladino a Napoli per Zerbin e Popovic. Palladino a Napoli c'entra perché è un allenatore giovane che piace a me e che probabilmente può piacere a molte squadre, e tra queste squadre ci può essere anche il Napoli. È una scelta che Palladino potrebbe fare. Dal Monza al Napoli, anche un Napoli disastrato, è un salto che un allenatore che non ha magari altre opportunità sul piatto può far piacere. Mi piacciono molto i portoghesi. Il prossimo allenatore non sarà portoghese. Sì, vi ricordate con Seisao, era fatta per con Seisao. Ma lei si ballava, si è zombato con Seisao. Lutto all'improvviso per Sarri. Il tecnico, mi dispiace ovviamente. 600 like. Dispiace per Sarri. Simone, però dispiace per Sarri, sì, i lutti dispiacciono per tutti, ma non facciamo gli ipocriti. Chi usava a Sarri? Onestamente, perché poi ci dobbiamo dispiacere dei lutti di tutti i nostri avversari o delle persone che uno conosce perché sono famosi. Non siamo ipocriti. Cedendo Osi e Zielinski non vedo proprio le basi di una squadra solida e vincente. Popovic giocatori utilizzabili per fare il falso in bilancio. Vabbè. Sì. E mamma si sta vedendo Gambe d'Oro. Il film? Se Zialo veramente va all'Inter a parametro zero, se il Napoli non fa niente, salutarlo degnamente, l'anno prossimo non seguirò più minimamente questa povera squadra senza cuore. Pier Davide, ma tu non devi... Perché il Napoli dovrebbe salutare bene Zielinski quando non ha salutato bene Mertens, quando non ha salutato bene Albiolo, quando non ha salutato bene Marek Hamsik, quando non ha salutato Maggio? Adesso improvvisamente salutiamo bene Zielinski. Ci sono giocatori che ci hanno lasciato senza polemiche, senza strascichi di polemiche, e non sono stati salutati bene. Poi ad un certo punto arriva la storia su Instagram e quello è il saluto. Ma ci sono dei giocatori che non hanno detto
e non sono stati salutati. Un giocatore che è protagonista di una polemica, perché le ultime parole di De Laurentiis sono l'attacco al procuratore, il procuratore che azzuppa il biscotto nel latte e convince la moglie, il cognato, le cose. È il solito attacco di De Laurentiis a tutta la famiglia del ragazzo. Mo' improvvisamente, se quelli che si occupano del marketing, se quelli che si occupano della comunicazione scavalcano il pensiero di De Laurentiis e decidono di fare un gesto virtuale di un bel video, di una cosa, benissimo, ce lo guardiamo, ci scende la lacrimuccia oppure non ce ne fotte proprio, lasciamo il mi piace e andiamo avanti, ma non ti aspettare un giro di campo, no? Un giocatore che è un separato in casa, non ha senso. Allora, i like, ascolto un altro messaggio vocale perché non state lasciando i like come vorrei. Vincenzone. Allora, siamo fuori dalle coppe, vero? E non ancora. Io la partita l'ho vista con dei miei amici, almeno mi sono divertito con degli amici. È così che si deve fare. Che mi sono divertito con gli amici che avevo. È l'unica, Vincenzo. Ma non c'era niente da divertirsi, è una noia tremenda. In campo. Ciao, hai ragione. Poi ci sta Davide, Giuliano, siete nel limite del minuto, ma vi ascolterò sicuramente. E ringrazio Raffaele. Il Vil Denaro a senso unico. Un abbraccio a tutti. Assolutamente. Credo non mi siano usciti altri. È uscito Maradona? Non lo so, però ringrazio Sasso Roberto. ADL sbaglia tutto e su Osi tutti sul carro dei 120 milioni. Fammi capire bene cosa intendi. ADL sbaglia tutto e su Osi tutti sul carro dei 120 milioni. Cioè adesso tutti vogliono i 120 milioni per Osimhen, che poi bisognerà vedere se te la pagano la clausola per intero, se convince il profilo. Spiegami meglio, Sasso, così ti posso rispondere meglio. Mi dispiace poi arronzare la domanda. Cerco di leggerti e siete tantissimi, veramente siete tantissimi, lo posso dire. Fammi sapere. Massimiliano, secondo me c'è un campionato da finire. Mazzarri proverà a fare un po' meglio col ritorno degli africani e l'innesto dei nuovi e vediamo dove finisce sta stagione. E certo, Max, però servono dei presupposti, cioè non è che con l'arrivo di Osimhen tu fai giocare di più la squadra a pallone, anzi la paura mia è che con l'arrivo di Osimhen fai ancora di più il lancione, perché hai una punta che ti dà la profondità, che ha fisicità, quindi avrai ancora di più, sarai più legittimato a fare il lancio su Osimhen e il non gioco. Anch'issa può fare tutto, Anch'issa non è solo un distruttore di gioco, Anch'issa te lo crea anche il gioco, ha tutto, se sta in condizione e se lo vuole fare. Speriamo che i nuovi innesti diano una nuova linfa e una nuova voglia di fare quello che Mazzarri vuole fare, ma più che parlare degli innesti io devo parlare con l'allenatore, già capire che può fare. Questo che mi dà più preoccupazione. Caputo Francesco, facciamo scambio con il mister. Lo vuoi sempre? Allora tu allora non mi convincerai mai a dire, perché Francesco è un tifoso della Juve che è molto carino, che è sempre stato qua con noi, non mi convincerai mai a dire che è meglio Allegri di Mazzarri, però cioè non lo voglio fare lo scambio, io devo guardare al futuro, non posso guardare al passato, non posso farlo, ma tra Mazzarri e Allegri c'è un abisso, mi dispiace, ma c'è un abisso assoluto. E aggiungo una cosa che non farà piacere: Allegri, che era sull'orlo del licenziamento più volte l'anno scorso, l'avete mantenuto in sella e adesso sta dando i suoi frutti. Ora può piacere o meno, può essere un gioco spumeggiante o meno, però mi aiuta nella mia idea folle che non sempre il cambio di allenatore è quello che ti aiuta a risolvere le cose, alle volte la stabilità che ti aiuta a risolvere le cose. La cura Andreazzoli, no? Quando non è successo niente, hai dovuto chiamare a Nicola, adesso ci sarà la cura Nicola. Alle volte purtroppo, se tu dai stabilità societaria
e fai sapere ai giocatori: signori, guardate che questo è l'allenatore che ho scelto, cosa che il Napoli ha fatto con Sarri. Dobbiamo ricordarci, non dobbiamo nemmeno guardare in casa d'altri. Il Napoli lo ha fatto con Sarri, si fece sapere direttamente, disse: questo è l'allenatore che abbiamo scelto, impegnatevi, trovate un sistema di gioco dove siete tutti contenti e date una svolta. Se invece tu dai l'alibi agli allenatori, dai tutta la colpa a Garcia in questo caso, o a un allenatore qualsiasi, i giocatori si sentono protetti da questo fatto che era tutta colpa dell'allenatore, ti danno una spinta all'inizio, poi si ritrovano nelle problematiche. Invece in una società forte che mantiene le redini della cosa, vedete che adesso Allegri sta raccogliendo i frutti delle sue idee, della sua gestione, eccetera eccetera, e adesso è secondo per distacco. Non faccio cambio con il mister e non voglio nemmeno fare cambio con le società, perché non mi farebbe piacere, preferisco sempre la mia. Però basterebbe guardare a quanto di buono si è fatto in passato per non fare nuovi errori. E ti ringrazio, Francesco, e ringrazio un altro Francesco. In era DL solo 3 volte abbiamo fatto 0 tiri, che è una delle statistiche che mi dicevano prima, dal 2007. Mazzarri in conferenza con Lavezzi e Cavani sarebbe stato... No, stai scherzando. Non è possibile che l'abbia detto. Mi state trollando per farmi sbottare e farmi diventare virale. Non ci riuscirete. Non può mai averlo detto. Non lo accetto, Luigi. Non lo accetto proprio. Avete lasciato i like? Dai. Non lo posso. Amici depressini. Io conosco l'ambiente. Sì, Fabio, tu sei quello che lo conosce meglio di tutti. Puoi giocare in attacco, puoi fare il direttore sportivo, puoi fare il mental coach. Non lo ha detta, infatti, no, perché ci sono delle cose dove voi non mi riuscirete a fregare mai, no? È la famosa pescata che si fa su Twitter, no? Dici una cosa, dice l'ha detto Di Marzio, per esempio, e invece è completamente vero. E molti, la pescata che cosa significa? Che ci cascano sia i tifosi e ci cascano anche addetti ai lavori che la ripostano come cosa vera, mettono la citazione, la pescata, e quindi i fessi che abboccano. A me è più difficile, che mi fa, perché io unisco i puntini, c'è un limite a tutto, anche di dignità. I like scarseggiano come tiri in porta, Darion. Dai ragazzi, dovete far scomodare amici bellini, moderatori. Dai, mancano 10 like per almeno un altro traguardo. La Francesco Vongola, sì, no, è meglio evitare. Non lo ha detto. Dendonken un palo della luce che marcava Di Lorenzo. Lindstrom ha sbagliato sport. Lui, stiamo nelle analisi dei singoli. Io prima di chiamare palo della luce un giocatore che ha giocato 3 minuti buttato in una squadra disastrata, e lo sapete che faccio le pulce al mercato, che analizzo tutti i giocatori. È ingeneroso, è sbagliato, non è ingeneroso, è proprio sbagliato dire questo non è buono. E che cazzo, nemmeno 2 minuti a giocare e già lo bolliamo. Lindstrom ha sbagliato sport. Again, ripeto ancora una volta, mettiamolo in condizione di giocare almeno una partita, non buttiamolo a caso davanti a fare rincorse di avversari e di pallone che non è proprio su. Fallo giocare a pallone e vediamo Lindstrom come gioca. E non è il mio giocatore preferito, non credo sia un fulmine di guerra. Un bel like. Brava Susi. Ostigard. Su Ostigard io devo capire, perché De Laurentiis ha detto non possiamo vendere se non sappiamo i nuovi come si ambientano, eccetera. Non lo puoi vendere se prendi Perez vi convince, vi ha convinto. Io non l'ho guardata la partita dell'Udinese, ma mi hanno detto che è stato, diciamo, non il migliore in campo. Ostigard ha fatto la sua partita oggi, onestamente. Se ti serve uno che prende il pallone, lo butta in avanti, marcatura, si attacca all'avversario e fa una cosa, Ostigard va più che bene, onestamente. Se poi invece vuoi fare una ricostruzione, già hai un'idea per il futuro e vedi in Perez un grande impostatore perché è argentino ed era nato terzino, era nato attaccante, puoi fare questa scelta, ma anche lì mi sembra un rischio non calcolato. Apponato da 38 mesi, one, quello obbligatorio. Veramente questa è poi
è la vera fedeltà. Curva della Lazio chiusa, ma niente di serio. Si sono messi in tribù. È vero. Fossimo paese serio, la prossima giocherebbe a porte chiuse. Hai ragione, Francesco. Mentre guardavamo il minuto di silenzio per Gigi Riva, lo striscione, voi ci chiudete la curva nord, ma la curva nord è dove siamo noi, siamo qua. Allora, che soluzione è chiudere una curva se poi quelli là si vanno in un altro settore e sono presenti lo stesso? Non hai risolto niente. È una soluzione tutta italiana finché non vai persona per persona. Poi tra le varie inquadrature c'è pure uno che si è visto, facile da individuare, non lo so se è legale o meno, qua lo è, ma certamente non in uno stadio, io qua lo posso fare in mezzo alla strada, ma certamente non in uno stadio. Ma sono discorsi che proprio non ci arrivate proprio in Italia, mica voi ci arrivate. Tra Mazzarri e Mago Max c'è un abisso, a chi tiri che a chi ti fa giocare meglio, non lo so, però in questo momento c'è un abisso a favore di Allegri, che poi, ripeto, non sarebbe mai l'allenatore mio preferito, non è quello adatto per il Napoli, assolutamente. Allegri può fare, può dire quello che può fare nella vostra squadra, con i vostri giornalisti, con un certo tipo di stampa che, e mi darai ragione, lo protegge, lo scherma, gli evita le critiche. A Napoli Allegri dura mezza giornata, assolutamente no. No, Mazzarri mai. Io volevo che Garcia se ne andasse a un certo punto. Mazzarri mai. Col senno di poi ti potrei dire mi tenevo Garcia, però serviva tutto un altro tipo di atteggiamento da parte dei media e da parte della società. Se la società non avesse delegittimato Garcia cavalcando le critiche dei media, si poteva tenere, ma era arrivato un momento in cui bisognava cacciarlo per forza. Quindi bisognava cacciarlo e bisognava trovare una soluzione che non fosse Mazzarri, una soluzione qualsiasi altra, che non fosse Mazzarri, perché è stato la ciliegina sulla torta della stagione. Non volevo tenere Garcia. Spero che con onestà, guardando i video vecchi, ero molto perplesso, sia dall'inizio, poi mi era un po' piaciucchiato, poi non mi aveva convinto, poi aveva perso il contatto con l'ambiente, è andato in contrasto a tutte le domande, quindi non si poteva tenere più. Andava cambiato, non con Mazzarri però. Allora, sinceramente vorrei Zielinski fuori rosa e giocare in difesa a contropiede con Lobotka e Cavareose come tre tenori. Lobotka non gli devi far fare però il giocatore Lobotka alla Hamsik, non ha gol nelle gambe. Quello che era forte in quei tre tenori è che Cavani a tutto campo, che aggrediva avversari e palloni, Lavezzi ti scompigliava, e Lavezzi non è simile a Kvar. Lavezzi era tutto estro e andava da una parte all'altra del campo, c'era libertà assoluta. E Lobotka la Hamsik non è proprio la stessa cosa. Lobotka, grandissimo giocatore, può fare la mezzala, può fare il centrale. Hamsik da centrale non funzionava. Hamsik funzionava quando aveva la possibilità di inserirsi, quando poteva tirare da fuori, quando poteva anche abbassare. Hamsik aveva una cosa che non veniva notata da nessuno: sapeva quando abbassare il ritmo, perché alle volte il Napoli è stato anche soprattutto nel Napoli di Sarri, alle volte era frenetico nel mantenere sempre il ritmo alto, e arriva un momento in cui, se poi il ritmo alto non sei nella partita giusta, diventi impreciso, anticipi e forzi la giocata. Hamsik aveva la capacità di capire quando prendo il pallone, adesso indietro e ricominciamo perché loro stanno messi bene. Hamsik aveva questa capacità, oltre al numero di gol che ha fatto, gli inserimenti e la capacità di essere un capitano atipico. Vogliamo i tiri a giri e i palorete. Napoli horror. Grazie mille, Robè. Vediamo un po' se il Napoli almeno riesce a ritrovare qualche colpo. Io a un certo punto nella partita, nel sonno generale, vi ho detto con molta disperazione, ho detto che sta partita la risolvi, era proprio 0-0 e la risolvi con un calcio piazzato
che non è la nostra specialità quest'anno. L'anno scorso eravamo la squadra che ha segnato più gol sui calci d'angolo, o sbaglio? I calci di punizione diretti no, però la muovevamo bene, avevamo degli schemi, mamma mia, non c'è più niente. Ogni tanto, le ultime partite, il Napoli l'ha sbloccata di rigore su una palla mossa. C'è poco per creare i presupposti, è veramente, veramente difficile. Allora, i like l'avete messe? Sì, basta chiedere like. Lo lascio fare a chi di dovere. Lazio-Napoli 0-0, cosa dire? Parliamo di Sinner. Caro Emanuele, mi farebbe piacere parlare di Sinner, però non l'ho visto, sta dando grandi soddisfazioni, lo vedo, lo sento nell'aria che soprattutto forse i tifosi di calcio, che non sono poi soddisfattissimi dello sport che amano, ogni tanto si affacciano negli altri sport. Capita col basket, il Napoli sta facendo un percorso interessante, poi guardiamo gli italiani che si tolgono delle soddisfazioni nel tennis. Insomma, chi ama lo sport ama tutti gli sport, e il tennis mi piace molto da guardare. Non mi piaceva da giocare, non mi sono mai appassionato, ma da guardare mi appassiona. È semplice da capire, non devi, perché il baseball per esempio c'ha un sacco di regole, un sacco di tattiche anche nel football. Il tennis mi piace, però non l'ho guardato, quindi per questo non ne parlo. Ci siamo con i like, bene Carlo. Le partite del Napoli sono inguardabili purtroppo, e noi non siamo abituati. Non siamo abituati, Gigi, e la paura mia è che ci abituiamo. La paura mia è che troviamo le cose positive in questa partita e che quindi si riparte da là. Cioè, se Mazzarri dice mi è piaciuto tantissimo, va bene, si riparte da qua, proprio alla grande, sono soddisfattissimo, e nessuno gli dice: mister, ma veramente? Cioè, lei è soddisfatto? Cioè, se il Napoli gioca così la prossima, lei è soddisfatto? Se nessuno glielo dice, non è solo pavido Mazzarri, sono pavidi anche i giornalisti, e non state rappresentando i tifosi, perché ce ne sono pochi. Io ho un polso piccolino, in piccola scala del sentimento dei tifosi, e molto spesso si può andare anche in contrasto quando si hanno opinioni diverse, ma è un plebiscito di insoddisfazione, almeno per quanto riguarda il gioco. Se qualcuno cerca una cosa positiva, ci aggrappiamo ai punti che mancano, un punto in più rispetto all'andata, 4 punti per la zona Champions, però a livello di gioco non ce n'è uno che può dire però dai, il Napoli, non ce n'è uno. Quindi perché poi i giornalisti lasciano correre certe dichiarazioni senza... E mi chiedo, perché non le fate le conferenze stampa? Visto che nessuno vi contraddice, nessuno vi darà torto, fatele le conferenze stampa, date una soddisfazione a qualcuno che almeno ne vuole parlare. E invece no, il video a me esce lo stesso il giorno della conferenza, lo sapete. È un polsino. Il polso piccolo è in piccola scala, è un polsino, hai ragione, Valerio. In Italia si gioca nell'attesa di vedere perdere. Bravo Giacomo, questo è il pericolo dell'atteggiamento. Finita il primo tempo, penso da un po', Fiorentina-Inter 0-1. La Fiorentina avrà fatto la 140esima formazione diversa con Melo, Duncan, Iconi, Beltran e Zola. Sì, Beltran e Zola insieme, quindi sarà un'altra formazione diversa. Mazzarri in conferenza: c'è un clima soporifero. Oggi era anche... No, non mi prendete in giro. Non mi avrete mai. Le pescate non funzionano con me. Anche in trasferta si sente solo quella lagna, se è perché viene dagli ultras, cioè da quelli là che poi vanno in trasferta. Quindi loro, come la fanno a Sabà, al Maradona, così la portano anche in trasferta. Con tutto il rispetto mi chiedo, non hanno altre idee? Tipo cori personalizzati per i calciatori, butto un'idea. È un'idea simpatica, Luca, ma io ricordo da sempre, anche quando il Napoli era in Serie B, quando io ero abbonato, sono sempre stati respinti i cori personalizzati per i calciatori. Si faceva un'eccezione per Taglialatela, ricordo, Pino, e negli anni si sono fatte poche eccezioni, ma in generale l'Ultras non ama il calciatore perché solo la maglia, e quindi non dobbiamo affezionarci a nessun calciatore e a dare nessuna
nessun trattamento tra virgolette di favore ai calciatori singoli, servirebbero nuove idee, anche lì sono d'accordissimo. Poi vedi, esatto, si creano spontanee queste qua, ma questa qua di Kim secondo me non viene dalle curve, viene dalle tribune, viene dai distinti, è venuta un po' a tutto lo stadio ed è spontanea, è uscita, non era preparata, tanto è vero che fu anche mistificata e cercarono di infangarci pensando che proprio noi stavamo facendo una cosa di razzismo, siete idioti. Siete idioti. Come siamo messi a XG? Oggi Napoli e Lazio, se vedi Understat, Lazio 0,41, Napoli 0,17, se vedi SofaScore, che poi ognuno poi porta gli XG che vuole, se vedi SofaScore, statistiche, 0,47 Lazio, 0,14 Napoli. Veramente una cosa inguardabile. Anche loro, mi fa piacere sottolinearlo, anche loro inguardabile. Facciamo scambio giocatori, Cajuste e Alexandro. Tu Alexandro me lo vuoi dare per forza, caro Francesco, e non vedi l'ora. Sono passati tanti anni e mi pare che ti risposi già, credo un paio di anni fa, che mi volevi dare Alexandro. A me piaceva 4-5 anni fa, comunque un giocatore che col sinistro, insomma, noi abbiamo sempre avuto il problema del terzino sinistro, si è perso un pochino negli anni, ovviamente l'età avanza e quindi i giocatori entrano in fase calante, non ce lo possiamo prendere Alexandro adesso ci servono giocatori freschi, nuovi, quindi lo so, tu pure ti prenderesti anche un Cajuste, tu dici falla lo scambio, no? Cajuste Alexandro non andrebbe bene nemmeno a livello di fantacalcio, perché Cajuste non è titolare, Alexandro viene messo nella mischia, piace ad Allegri, però ci sono tanti giocatori, quindi non c'hai la certezza. Cordialmente rifiuto anche questo scambio. Cajuste qualcosina in prospettiva me la può far vedere. Alexandro, che mi piaceva all'epoca, non può crescere più, quindi rifiuto con gentilezza. La butto lì. Secondo me le assenze sono state una scusa comoda per un allenatore che si è accorto che non riesce a fare il 4-3-3 e quindi difesa 3 e palla lunga, orgogliosi della squadra che lotta. Hai ragione, Vincenzo, è un'analisi, è un'intuizione secondo me correttissima e logica. Gli hai dato la possibilità, anche perché lui l'ha ripetuto spesso, dice io appena posso torno al 4-3-3, sia chiaro, lo sappia il presidente, non vi arrabbiate, mo sono costretto a fare così, la famosa di necessità virtù, e quindi un alibi, una scusa plausibile, un momento di emergenza e tu dici io solo questo potevo fare, e glielo contesto perché anche oggi potevi fare benissimo con quelli che avevi, potevi metterti 4-2-3-1 o anche 4-3-3, però secondo me questo è un ragionamento che Mazzarri ha fatto e poi dobbiamo vedere quando tornano tutti gli effettivi a disposizione, se effettivamente tornerà al 4-3-3, avrà avuto più tempo anche per studiare delle soluzioni con il 4-3-3 che non si allena da solo, il 4-3-3 non si allena da solo, come tutte le situazioni di modo e di idea di gioco non si allenano da sole. Quindi questo è l'errore a monte che ha fatto De Laurentiis. Sta squadra la puoi allenare anche tu, e invece no, la deve allenare un grande allenatore, altrimenti anche questa squadra con poche differenze rispetto all'anno scorso si scioglie, se ne si scivola, entra in paura, siamo pavidi, siamo impauriti e tutti ci accirano tutto qua, proprio il contrario dello slogan di Carlo Alvino, ci uccidono tutti e quello slogan là purtroppo, e a me sta simpatico Carlo e abbiamo avuto anche a che fare, è proprio la morte del calcio, quello slogan lì è proprio quello che uccide il calcio, perché significa non voler analizzare niente, significa cavalcare semplicemente quei tifosi che bravi, tifate e basta. E se tifiamo e basta, non succede niente. E invece no, ci piace vedere come poter migliorare. Il Napoli non è una squadra fatta e finita che tu puoi tifare e basta. Se tutto funzionasse a meraviglia, tu tifi e basta. Ma se ci sono delle cose che si possono migliorare a livello di brand, a livello di marketing, a livello di fatturato, di stadio, di scugnizzeria, il famoso settore giovanile, non abbiamo una squadra femminile,
Se tutto questo viene compensato da una grande stagione da parte della squadra maschile A, cioè la squadra principale, il tifoso se la fa piacere perché quello è il nostro obiettivo principale. Ma se la squadra principale pure non funziona e non abbiamo nient'altro dietro su cui poterci appoggiare, voi non avete idea di quante notifiche mi stanno arrivando per un acquisto che la Roma ha fatto di questa ragazza per il calcio femminile. Mi arrivano notifiche una a continuazione, tra l'altro anche perché è bellissima, e lasciano a Roma è scudettata, la scuola Roma femminile, così. Arrivano notifiche una a continuazione, tutte le notifiche, quindi ci accendono tutto qua. Cioè ci va bene, ce lo facciamo piacere la mancanza di certe cose, di strutture, finché funziona tutto bene. Appena non funziona tutto bene è chiaro che uno rimette tutto in circolo e dice però non abbiamo fatto questo, non abbiamo fatto questo, non abbiamo fatto questo, non abbiamo fatto quest'altro, viene a mancare anche la prima squadra. Cosa resta al tifoso? Se non la maglia, che è bella, però in America non arriva. E allora vi renderete conto che io soddisfatto proprio non posso essere. Demmendonker. La mia curiosità non sarà tanto il primo gol di Ngonge, ma come lo pronuncerà Bellini, perché fino ad ora lo stanno... È vero Massimo, io ci ho provato, ho messo la pronuncia in Belgio, come lo dicono in Belgio, Ngonge, Cyril Ngonge, alla francese non è Ngonge, non è Ngonge, non è Ngonge, non è... però ognuno lo dica come... Non ci hanno imparato a Kvara, che è facile Kvara, senza nemmeno arrivare a Kvaratskhelia, che sarebbe troppo difficile. Non va imparato a Kvara, figurati si muove imparato a Ngonge. Va bene. È una lotta che ho fatto per un po', mi sono anche stufato. Chi vuole seguire, segue, e chi no, fa niente. Anche ai tempi di Cruz, hai ragione. Sì, me lo ricordo bene. Però alcune poi venivano dalla TV, da alcuni commentatori che portavano delle cose, non so se ve lo ricordate, ma vi triggero una memoria, non mi ricordo il personaggio, però c'era uno che faceva per ogni giocatore aveva un modo di apostrofare, e mi ricordo questo qua, Ayala. Chi era questo qua? Angioletto se lo ricorderà. Ayala. Fatemi sapere, che secondo me Kvaratskhelia Eila mi dà più fastidio il finale invece di Elia. Eila, e lo dicono in tanti, Calaiont, mi dà più fastidio di qualsiasi altra stoppiatura. Speriamo che Sangonge tutto, che si aggiusta, diciamo tutto. Chissà se ve lo ricordate quello là che faceva Ayala. La pronuncia di Ngonge. Cosa ne pensi della partita di Demmendonker sul tedesco? Sono contento perché sta dimostrando grande professionalità. Sì, Demme sì, ha portato la sua partita a casa, ci ha provato il doppio play, secondo me funziona, è una buona idea, ha provato anche a spingersi in avanti, dovevano alternarsi alle volte da mezzala lui e Lobotka, partita sufficiente secondo me per Demme. E Dendonker ha giocato pochi minuti, ha sbagliato un paio di appoggi, si è fatto fare un tunnel, ma entra all'84esimo, gioca 10 minuti in un assedio, diciamo, nemmeno tanto convinto della Lazio, c'era poco da vedere. Mi sembra bello grosso, non posso dirvi altro onestamente in 10 minuti. Su Demme sì. Allora, da quel Cavra, è vero. Mariano, bravo Mario. Si chiamava Mariano, quel non c'è traccia purtroppo sul web, che peccato. E questa è una richiesta mia, qualcuno che ha magari le VHS quando era un personaggio, fatemelo pervenire, qualche immagine di Mariano che parlava del Napoli, perché sblocchiamo un ricordo nuovo ai più giovani tifosi che non l'avevano seguito. Questo è nei tempi di Mister Tullio, insomma. Miretti Zielinski, no, Miretti non mi piace proprio onestamente. Zielinski non ha valore, quindi dovrei dirti di sì, perché Zielinski lo perdi comunque a 0 e ti prendi Miretti che poi magari puoi rivendere come imprenditoria, no? Miretti, giocatore giovane che ha un valore, e lasci Zielinski che è a fine ciclo col Napoli, quindi ti dovrei dire di sì
a livello tecnico Miretti non mi dice proprio niente, onestamente. Lo metti in una squadra, in un centrocampo a 5, può andare bene, ma onestamente mi piaceva più Fagioli dei due come qualità proprio in campo. Non mi entusiasma, onestamente. Grazie sempre, Francesco. Secondo te giocare per non perdere non è di per sé una sconfitta? Lo è, Francesco, specialmente nell'epoca dei 3 punti, perché quando pareggi, cioè se tu giochi per non perdere, al massimo puoi pareggiare, poi ti può capitare il contropiede, il gol ammazza. Però se giochi per non prenderle e l'obiettivo è lo 0-0, fai un punto, e se fai un punto per partita, 38 punti ti salvi, non puoi fare altro che salvarti e devi vedere se ti bastano, perché nella mediocrità generale ti bastano, però 38 punti non bastano per fare un campionato di vertice che ti porta quella famosa cosa, siamo sempre in Europa, capace che non ci vai in Europa quest'anno se giochi in questo modo, perché le altre mi sembrano agguerrite, propositive e si alternano perché non hanno continuità, però così non si va da nessuna parte. C'è traccia sul web di qualcosa? Mi farete sapere. E ci sta in rete. Bene. Lo recupereremo allora. Ciao Varastelia. Ma perché invece, visto che Gaetano è in direzione Empoli, non prendere Baldanzi subito? Giocatori molto diversi. Baldanzi è piccolino, Baldanzi è una sorta di vice Dybala, e infatti la Roma sembra interessato. Baldanzi piace, Baldanzi è un giocatore tecnico, piace, però è un piccolino trequartista che deve giocare più votato all'attacco, che non può andare bene. Già abbiamo preso Traoré che è piccino e a centrocampo non mi convince, non può essere. E oltretutto non può essere che perdi Gaetano, perché è l'unico che ti è rimasto insieme a Contini della lista dei quelli cresciuti in casa tua, a meno che non lo sostituisci con un altro che è cresciuto in casa tua, e non ce ne sono in giro. Quindi il Napoli non può sostituire con un giocatore. Baldanzi potrebbe essere Vivaio Italia, ma già ne hai 4 più 1 di Vivaio Italia, quindi il Napoli non può sostituire un giocatore del Vivaio Napoli con un giocatore normale senza vincoli. Quindi quando vi dicono, perché lo sto sentendo troppa gente che non l'ha studiata questa cosa, e quando vi dicono questo è in uscita, ma questo se ne va a fine mercato, così ci saranno giocatori che finiranno fuori rosa se il Napoli non gestisce bene questa cosa delle liste, e lo abbiamo visto oggi stesso che Traoré finisce fuori lista. Gudmundsson al posto di Zielinski c'è un'altra cosa, anche se anche Gudmundsson è un giocatore votato all'attacco. Se tu giochi con un centrocampo a 2, Gudmundsson dietro la punta, yes, tutta la vita alla grande sì, lui sì che ha al calcio di punizione, specialista, vede la porta molto bene, c'ha la rifinitura, mica male. Vale, ma Lindstrom dai su. E Raspa non è da Napoli a prescindere dal modulo, è da Napoli, non è da Napoli. L'anno scorso era da Napoli Raspadori, Fiorenzo, in un contesto dove tutto funziona, dove non è la punta su cui la punta titolare su cui stai puntando per fare un campionato da vertice. Raspadori ci va benissimo, se si devono alternare lui e Simeone vanno benissimo, se punti tutto su di lui devi fare un gioco alla Sarri, come Sarri faceva con Mertens. Raspadori non è Mertens, però è un giocatore che in prospettiva ha dei colpi e può andare bene. Lo vedremo anche nella nazionale italiana, perché Raspadori in questo momento è uno delle punte centrali della nazionale italiana. Ma Lindstrom non lo so, è un altro di quelle cose da inquadrare l'anno prossimo. Non è vero, Guido Gentile? Lui è preparato invece su Sinner. E io volessi sapere dove trovi il tempo di vederti tutti i film in lingua originale, tutte le parti, come fai? Perciò non faccio video sul mio canale. Hai ragione, sei giustificato. Buonasera amiche belline, buonasera amici bellini, buonasera Valerio, col tuo permesso vorrei salutare tutti gli addetti al reparto anestesia. Ok, sì, quando hai detto addetti pensavo gli addetti ai lavori.
No. Eh. Beh, io uno dei tanti errori della mia vita, visto che mio padre giocava al tennis ed ero un talento promettente nel tennis, ma volevo giocare solo a pallone, che forse avrei dovuto giocare a tennis, non mi sarei distrutto la caviglia destra e avrei avuto una carriera molto più lunga di quella brevissima. No, è una piccola soddisfazione personale, perché è un'altra di quelle cose della vita che quando io dicevo questo ragazzo c'ha talento e testa e mi prendevano in giro, non solo un sinneriano dell'ultima ora, e non faccio nessun riferimento a noti giornali sportivi che adesso dovranno fare i salti mortali perché fino all'ultimo non l'hanno visto. No, sono contento perché agli ATP Finals ebbi delle discussioni con qualcuno, dissi, vedi, per me lui è giusto che vinca la terza partita del round robin e già si facevano tutti quei ragionamenti, deve perdere così butta fuori numero uno del mondo. Ho detto no, deve vincere, poi in finale se lo ritroverà, perderà, sono quegli, lì possiamo dire, quegli step necessari per diventare un campione, e oggi è un campione perché ha vinto il primo titolo della sua vita allo Slam a 22 anni, sola volta ci eravamo riusciti con Panatta in Roland Garros, però Sinner sembra molto più promettente. Non mi permetto di dire nulla, il ragazzo tra l'altro ha detto delle cose bellissime, perché lui ha detto quando ero giovane, quindi vedi come nel tennis a 22 anni ti consideri uomo fatto e noi a 22 anni non riusciamo a mettere un giocatore in campo. Ma gli amiche bambine, no, comunque compare un video sul mio canale, l'altro è pronto ma volevo raggiungere almeno 300 e passa visualizzazioni, l'altro speciale l'ho registrato perché l'altra volta mi sono preso una cazziata da questo ragazzo che non ha rispetto per gli anziani e ti metto a conoscenza di una cosa, perché proprio oggi ho avuto una bella discussione, però questa rimarrà, diciamo, privata per ragioni che adesso vi spiegherò, col mio amico architetto, perché io volevo fargli quella proposta e lui me ne ha fatta una prima della mia, molto più importante e ambiziosa, sempre diciamo riguardo tematiche non solo l'architettura ma che riguardo il mondo del calcio, non me l'aspettavo, quindi sarà nostro gradito ospite. Però non voglio dire nulla, perché è vero che io sono una persona educata e paziente, però poi mi rompo anche io un po' le scatole quando rubano qualcosa, quindi sappiate che non è che quella cosa me la sono dimenticata e è andata in cavalleria, no, solo che siamo tutte persone adulte con i nostri impegni e ci siamo confrontati. Non mi aspettavo questa proposta che mi ha fatto, che poi dovrà diventare una pubblicazione, quindi diventa sì di fatti nostri, però diciamo quella cosa sarà, e le idee che ci siamo detti che sono interessanti, innovative, e quindi ancora una volta saremo molto avanti agli altri, però non ve le anticipo, non per mancanza di rispetto nei confronti degli amiche bellini e amici bellini, ma perché anch'io, insomma, dico una volta, 2 volte, 3 volte, 100 volte, 109esima volta, basta. Chi vuol capire capisce. Volete sapere del Napoli? Beh, ma un Napoli spettacolare, scoppiettante, roboante, mette alle corde la Lazio per 96 minuti, purtroppo solo un arbitro veramente scadente, la sfortuna, no, non so, credibile. Ma anche perché quando dici arbitro, che Rossato è stato perfetto, è stato perfetto in tutto e per tutto, proprio veramente oggi un Napoli onesto, operaio, molto attento, diligente, e fa la sua partita onesta, operaia, diligente, ma è un Napoli che fa sempre più compassione. Si dirà che è un pareggio che non cambia niente. Per me è un pareggio che mette il Napoli un piede e mezzo fuori dalla Champions League. Sapete, io guardo molto avanti le cose. Allora cominciamo a dare un po' di numeri, perché guardarli in prospettiva. Gli amici bellini, tra l'altro, hanno con molta attenzione hanno detto classifica Guido +1. Sì, però guardiamo alcune cose. Senza andare, vorrei salutare Fabio. Fabio mi ha posto questa domanda in privato che giro a tutti voi. Guido, ma possiamo dire che se Napoli stava vincendo per distacco, mi raccomando, quando lo dite non ditelo così, ma con l'enfasi per distacco, possiamo dire che sta perdendo per distacco? E ho detto, caro Fabio, questa domanda per una volta non la devi riporre, perché io non ho mai rotto i timpani a nessuno, né l'anno scorso né quest'anno, abbiamo vinto per distacco. E quindi sono una persona sbagliata. Al massimo stiamo perdendo per tonfo. Sono meno 24. Tra l'altro è vero che mi sono preso la cazziata l'altra volta da Valerio, ma i dati sono aggiornati al secondo e diventano sempre più complessi, perché ovviamente non è solo un girone di ritorno
non simmetrico, ma devi considerare che devi togliere la seconda giornata di ritorno dello scorso campionato, perché non l'abbiamo, quindi tutti i dati sono coerenti e omogenei. Non sono tanto i meno 24 punti rispetto alla scorsa stagione, perché la classifica, Guido, vede l'Atalanta, che è molto, diciamo, agguerrita come competitor nella corsa Champions, a più 5, bravo, vedi? Sono tantissimi più 5. La Fiorentina meno 2, se perde oggi non perde altri punti. L'Inter non la consideriamo perché la Juventus ha più 1, comunque anche l'Inter è a 0, però con oggi rimarrebbe a 0. La Lazio a più 1, è vero che ha pareggiato, ma con quel più 3 della prima giornata il Milan a più 1, il Napoli a più 1, la Roma a più 3. Quindi tranne la Fiorentina sono tutti a più. E nessuno sta mollando. Sì, sta mollando la Fiorentina. Quando dicevo, ma quando ne hai 6-7 davanti, considerando anche la Juve, il Milan, non puoi sperare che tutti crollino. Non ho detto. Bologna, insomma, in più c'è da dire che il Napoli deve fare un girone di ritorno da 42-44 punti e meno partite restano, non è puoi sperare che tu le vinca tutti, facendo anche per assurdo quante partite mancano adesso, no? 17. Con questo allenatore, una squadra che non riesce a vincere 2 partite di seguito dalla notte dei tempi, cioè in queste ultime 17, pure se noi le vincessimo 11, pareggiassimo 4 e perdessimo il restante delle partite, quindi un andamento mostruoso. 3 per 11 sono 33 e 32 sono 65 e 4 69. Dipenderà da come sono scarsi le altre. E con la Lazio, sì, ma devono proprio corrollare tutte, e con la Lazio devi arrivarci un punto sopra. La cosa brutta che è un altro dato che dobbiamo considerare, è vero, c'erano gli assenti, però poi alla fine come formazione titolare, diciamo, Mario Rui l'anno scorso era titolare, come Di Lorenzo o Rachmani, hai tolto Kim, che quest'anno c'è Juan Jesus, è vero che non c'era Nathan, ma non puoi dire che è un titolarissimo. Al centrocampo tra Zelinski, Lobocca, non c'è Anghissà, non avevamo sicuramente panchina oggi, però diciamo abbiamo messo Deme. Chiaramente abbiamo giocato con un sistema diverso, è chiaro, però tra Raspadori, che non so, giocava molti minuti rispetto a Simeone, Politano, certo mancavano Clava o Osimhen, però con tutte le riserve era un Napoli fortemente rimaneggiato, anche all'attacco la Lazio aveva seri problemi. Però dobbiamo anche considerare che tra Inter 2 volte, Juve, Roma, Lazio, eccetera, noi non abbiamo segnato un gol con Mazzarri. E questa è in campionato 1, 2, 3, 4, 5, è la 6ª partita di Mazzarri dove Napoli non segna, ma soprattutto il crollo dei tiri, delle occasioni. Tra le 2 partite a Roma il Napoli non ha fatto tiri in porta, ragazzi. Oggi il Napoli ha fatto 0 tiri in porta, non era mai accaduto nel resto del campionato. L'anno scorso 0 tiri in porta, 5 velleità. No, mi dicevano una statistica che dal 2007 è successo 3 volte, cioè una cosa. Siccome voi dovete legarlo al fatto che tu devi fare un girone di ritorno da scudetto, no, perché uno dice no, un pareggio, oggi hai tenuto botta, non hai perso punti con le altre, cioè, ma tu devi fare molti punti, non devi fare un campionato, diciamo, al risparmio. Ho detto ormai puoi marcare, no, gli avversari. E la Lazio, che oggi, pur avendo l'occasione di farci definitivamente fuori, chiaramente, poteva comunque, lo dissi anche, marcare un pareggio, perché aveva vinto quella partita che aveva perso, quindi aveva comunque un +3, adesso -2 e un +1. B, avendo vinto al San Paolo, lo scontro diretto, Napoli non ne ha più. Il Napoli con la Lazio potrebbe guadagnare punti solamente nell'eventualità che la Lazio perda delle partite con squadre, diciamo, non irresistibili, e in quella giornata il Napoli vinca una partita, ma non ha più lo scontro diretto con la Lazio, quindi è più difficile. E il cammino si complica. Penso sempre di più, quella che era la mia idea, che da un equivoco tattico siamo andati a un suicidio tattico. Prima è stato detto che Mazzarri era l'uomo giusto al posto giusto, adesso a gran voce gli chiedono di tornare al passato, al suo 3-5-2, anche se oggi era un 3
3 che a volte era 5, diciamo 5. 5-1-1 con Politano sotto punta, che non è proprio il suo ruolo. Insomma, ci prendiamo questo Napoli onesto, diligente, operaio, attento, anche diciamo ammirevole nell'abnegazione con cui ha affrontato la partita, però noi eravamo i campioni d'Italia vinto per distacco, cioè da quello a accontentarsi a un Napoli onorevole c'è una fossa delle Marianne in mezzo. Non so se c'è stata quella cena o meno, non mi interessa, io non elemosino nessun invito a cena, però mi rivolgo a lei, Presidente, con la massima educazione possibile. Se vuoi un giorno vorremmo farci due chiacchiere anche via web, ho tante idee, proposte serie, concrete da proporle. Vede, una delle partite più epiche della storia dello sport fu la finale di pallanuoto che consegnò la medaglia olimpica alla squadra, al Settebello di Rudic, con una serie interminabili di supplementari. Jimmy Connors a volte giocava talmente tanto a lungo sui terreni di gioco che se avesse giocato in Italia gli avrebbero fatto pagare l'IMU e la Tasi. Stanotte i miei Los Angeles Lakers hanno vinto dopo 2 supplementari, un arbitraggio un po' strano, no? Contro Golden State, una partita che non avremmo mai voluto che smettesse, tanto la spettacolarità. Vede, Presidente, lo sport non è noioso se le partite durano a lungo, è noioso se le partite sono scadenti, è molto diverso. Mamma mia, sipario proprio, chiudo il sipario e ce ne andiamo. Guido, allora, prima di tutto ti voglio girare un complimento che mi piace, è rimasto l'unico canale in cui si analizzano i fatti e si dicono le cose con oggettività senza vendere fumo o illusioni. Grazie. E Giacomo ci dice, quindi potremmo andare ai rigori giocando così con il Barcellona, perché è una giusta osservazione. Perché da lì ovviamente questo stiamo vedendo, la curiosità un po' di tutti è: tu veramente riproporrai questo tipo di gioco in contrapposizione con l'avversario anche con le squadre più piccole, partendo con il Verona? Ma guarda dall'altro punto di vista, ti rispondo, no? Se è vero che Napoli oggi è un'informazione fortemente rimaneggiata, sì, non lo era anche un po' la Lazio? Certo, Zaccagni, Non Immobile. poteva anche, per loro è pesante perché quest'anno la Lazio è la squadra delle 7 presunte sorelle che tira molto meno, nonostante il crollo di queste giornate di Mazzarri eccetera. Considera che Napoli ha tirato 349 volte complessivo e 109 nello specchio, la Lazio 236 e 71, c'è un abisso, no? Quindi non hai pure tu l'occasione per fare la zampata vincente e riprenderti quei 3 punti pari e patta. Però, per rispondere alla tua domanda, è chiaro che Mazzarri adesso, in maniera anche del tutto onesta, non puoi criticarlo, sta pensando di non prendere. A questo punto ha capito che non arriveremo in Champions, è un uomo intelligente, ha capito che non sarà l'allenatore il prossimo anno del Napoli. Prego, Valerio. Cioè. Un ringraziamento veloce per Mario che ci lascia uno sticker, grazie mille. No, tra l'altro quella partita me la ricordo, doppietta di Dios, insomma è sempre bello vederlo segnare Maradona, anche se è un'immagine purtroppo registrata. Mi permetto una considerazione privata, adesso mi scuserà l'ottimo Tore Falanga che mi mandò un messaggio con Zola che fa una lezione ai ragazzi delle punizioni. Mi ricordo quando Maradona si fermava dopo l'orario di allenamento con Zola, che lo guardava con gli stessi occhi attenti, ha detto qualcosa avrà imparato, mi diceva Tore, anche di più qualcosa. A Londra ancora lo ricordano con l'affetto non solo per la spettacolarità del giocatore, ma anche per la signorilità, un'altra grande carriera. Sai, aver imparato da Maradona come tirare le punizioni, non male non faceva. Ti dicevo, la zampata vincente sta portando, secondo me, con dignità, secondo me, detto, intanto portiamo con dignità la barca a fine corsa e poi si vede. Col Barcellona, che pure non è una squadra in grandissima salute, però è un Barcellona, c'ha lo storico, l'attitudine e anche la necessità, vista il campionato e i debiti che ha, di passarlo necessariamente quel turno. Non puoi accontentarti di andare ai rigori, anche perché la seconda ce l'hai in trasferta. È chiaro, non ce l'hai al Camp Nou,
che sta attraversando un radicale progetto di ristrutturazione che lo porterà, mi sembra, a 102.000 spettatori con tutto coperto, eccetera. Quindi hanno distrutto il Terzarello, lo stanno ricostruendo in maniera adesso. Allora non si deve fare più piccolo lo stadio, si può fare anche grande. Beh, gli Australian Open hanno segnalato, è un autosport, quest'anno il record delle presenze, hanno sfondato il 1.100.000 spettatori paganti tra tutti i vari impianti, non solo il centrale. Però se il Real Madrid, che non è proprio l'ultima squadra di provincia, ha speso 1 miliardo di euro, 1 billion, per ristrutturare uno stadio che già comunque era considerato stadio elite, no? Non era uno stadio, diciamo, che aveva bisogno di radicali interventi di ristrutturazione. Chiaro, adesso l'hanno reso ancora più spettacolare. Pensa che non hanno il tabellone o i 2 tabelloni, hanno un tabellone a 360 gradi che insomma è abbastanza innovativo e costoso. Quindi pare che lo sport, è chiaro che oggi non abbiamo potuto, molti di noi, vedere la finale in diretta dal vivo a Melbourne, però se dagli Olimpiadi 2000 anni fa a oggi la gente ha questo desiderio, perché l'emozione che ti dà l'esperienza live di una competizione sportiva, e lo dice un uomo di cinema, è impareggiabile, un uomo visionario dovrebbe capirla questa cosa, però aspetta a lui. Allora, non ci basterà giocare così, siamo seri, per andare ai rigori con Barcellona. Serve molto di più. Chiarissimo. Anche perché, se voi fate caso, le partite che abbiamo perso col Barcellona, noi rischiamo anche di fare il secondo gol, però quella scalata al centrocampo sbagliata nel lato di Mario Rui, quell'errore, loro quella triangolazione ci fanno gol 1-1, la partita in casa con Gattuso, no? Poi al ritorno furono velenosissimi. Quindi già sono squadre dove il livello tecnico si alza moltissimo, anche un Barcellona che non è quello spettacolare dei tempi d'oro, però il livello tecnico già in Europa è alto, il livello tecnico negli scontri di eliminazione è alto. Con quelle squadre non dico che ogni errore lo paghi, se no le partite finirebbero punteggi, però puoi concederti pochi errori e su 2-1 lo paghi, e di contro, quando tu hai quelle occasioni, devi essere molto molto più incisivo, e noi la percentuale di realizzazione, te la dico, con Mazzarri adesso è, se vuoi te la dico, perché anche se è tristissima, è 17%, Valerio, quella generale. Tirando anche poco potrebbe rimanere uguale, non è che stiamo creando e non quindi non cambia molto. Perché a questa domanda voglio rispondere. Allora, Angela ti chiede, ma te lo chiedono in tanti, cosa ne pensi di Lindstrom? Nel senso, è un brocco? Secondo me no, allo spunto, ma se lo lasciano da solo cosa può fare? E integra Gian, dice, è colpa di Lindstrom o l'anno scorso sarebbe stato un gran calciatore? Ecco, allora queste sono domande serie. Se io dico che vorrei avere una stagione e mezza per valutare un giocatore, qualunque, anche fuori, gli ho detto, non è che questo ragazzo lo boccio. Chiaro, uno può dire, Guido, però l'anno scorso Kim ha avuto un impatto, ma meno male. Tra l'altro noi dicemmo che i nuovi, siccome se vogliamo fare un campionato di vertice non puoi perdere tante partite, non puoi avere il tempo di aspettarli, quindi dobbiamo darsi il meno possibile, hanno avuto un impatto enorme, ma enorme in senso positivo, anche per la brevità del tempo necessario. Lindstrom, secondo me, è figlio, e vi rispondo, di questo equivoco tattico di inizio stagione. È un giocatore in questo momento che chiaramente non ha avuto un impatto positivo su una squadra, ma questo lo diciamo non perché il Brocciamo non è buono o buttiamo nel fosso qualcuno, però possiamo dire anche in termini non solo di gol, di angoli con cui si gioca. Però secondo me, innanzitutto, non sto capendo, è un mio limite chiaramente, in che ruolo doveva giocare, però non alla Elmas, che veramente gli chiedevi il sacrificio, era quella d'utilità, perché probabilmente non è duttile, ma aveva bisogno di maggiori certezze. 2, capita in una stagione dove tutta la resa della rosa, più problematiche varie, crolla. Se oggi in conferenza stampa, secondo me è un autogol enorme che ha fatto Mazzarri, che espone il fianco a tutti, agli avversari, ai commentatori avversari. Non puoi andare in conferenza stampa e dire c'è gente che vuole andare via. Il calcio è bugia.
a volte, diceva Benitez, non hai manco bisogno di mentire, è un'informazione che nessuno ti ha chiesto, nessuno, mi sembra trovarsi un alibi per dire non è colpa mia le cavallette, è un errore. Quindi è un giocatore che chiaramente non ha avuto questo impatto. A volte, tranne, e vi dico la partita, la settima partita dove ha giocato 58 minuti, stiamo parlando di un ragazzo che a stenso gioca 20 minuti, 24, 30, 19, 17, 18, 24, 18, 7, 26, 25, 12, come fai a giudicare un giocatore del genere? Non lo stiamo capendo in che ruolo. In un'annata fortemente negativa, a parte le battute per distacco, probabilmente è un acquisto sbagliato, o meglio, è un acquisto sbagliato nella ragione che lo vedeva inserito in una squadra campione d'Italia che aveva vinto per distacco, non va mai dimenticato, e che doveva confermare un campionato di alto livello. In una stagione interlocutoria dove tu hai il tempo di inserire nuovi talenti, può darsi che hai anche quella stagione e mezzo, ho chiuso questa lunga, però una domanda seria, analisi, tu avevi il tempo senza quella nevrosi per poterlo inserire. Ma è chiaro che una squadra campione d'Italia che ha vinto per distacco perché ce l'hanno ricordato tutti i giorni, questo lusso non ce l'hai, te lo stai sprecando, in più non è stato pagato poco e questo rende la situazione molto ansiosa, perché abbiamo tutti i colleghi che dicono il talento, 35 milioni, ma è il famoso discorso di Ghezzi, è il film che è costato 100 milioni, io non lo vedo sullo schermo, quello che valuta è quello che vedi sullo schermo, non quanto è costato. C'è una famosa commedia in America, che non citerò, che costò 200 milioni di dollari, fu un grande flop, tra l'altro con un grande comico, sequel di un film fortunato con Jim Carrey, dove tu non li vedi questi 200 milioni, tu dici ma dove li hanno spesi questi 200 milioni? Sì, fa ridirecchiare, ma quel film lo puoi fare con 80 milioni e già stai dando stipendi enormi. Il fatto che sia costato tanto non è un difetto, ma non è manco un pregio, Valerio. Non è una condizione né necessaria né sufficiente, è solo una condizione contabile. E questo a volte le amiche belline devono considerare. Sì, è costato tanto, ma questo si tramuta necessariamente. A questo punto, vedi, il Napoli, visto il caso Osimhen, dovrebbe fare causa, no? Perché è una minusvalenza, quindi è costato tanto, sì. È stato un acquisto importante, sì, però in questo momento non è un giocatore che serve. E io mi sbilancio. Non mi aspetto che in questa stagione diventi decisivo. Mi sbilancio. Anche perché non è lui che ti deve tirare fuori dal soff, non perché sto bocciando il ragazzo. Ha detto non che non mi aspetto perché è un brocco, ma non è lui con questi presupposti è chiaro. No, il messaggio che ha scritto e ha mandato a tutti JJ dopo la brutta sconfitta con molta amarezza per un messaggio che ti fa capire che questo ragazzo è un ragazzo che è rimasto con una certa umiltà, si è preso lo spogliatoio e oggi comunque lato negativo che tu non hai azzannato la Lazio, lato positivo che comunque soprattutto la fase difensiva loro non puoi dire, c'è stata una sola sbavatura che poi era quell'azione in fuorigioco dove anche Gollini si è fatto trovare un po' in quella zona di nessuno, dobbiamo dire, per il resto molto preciso con i piedi, però cavolo, stai giocando all'Olimpio, una sbavatura la puoi pure fare, qua siamo diventati tutti perfettini alla Jalapas che se uno fa un errore è un brocco, mamma mia che tristezza, anche Sinner ha fatto degli errori eppure ha vinto. Allora tu dici devi valutare solo quegli errori, cioè è impossibile che in una partita, in una competizione dove tra l'altro c'è un avversario, nessuno faccia manco, anche Maradona faceva degli errori. No, ma tu la sbavatura la accetti, è normale, però quando ci sono i presupposti per andarla a vincere, se invece il presupposto è solo non prenderle... Leggiamo queste domande, perché queste... Oggi voglio... Scusate, ma avete visto Ostigard fortissimo? Perché buttare soldi per vuole andare via? Lo ha detto dall'inizio della notte. Sono perfettamente d'accordo col signor Gino. Noi questi acquisti che stiamo facendo non sono acquisti, l'ha detto Mimmo Carate, che ci servono, che spostano, non sono acquisti da titolari. A noi serviva un grande difensore centrale, punto, e questi giocatori messi in condizioni migliori, anche come serenità, fiducia e gioia, possono rendere meglio e lo potevano azzannare il quarto posto con difficoltà, non sbagliando molto, perché sono nelle condizioni che per recuperare non puoi sbagliare più tanto, però non stiamo facendo questi acquisti che dice anche chi ha sostituito Elmas, ma lo stanno
dipingendo come un grande, è sempre preso un giocatore dal Verona, che sono 3 anni che sta ultimo in classifica, penultimo in classifica. Non hai preso un grande anche Mazzocchi, no? Se ne va a Zanoli, non è che hai preso anche a fine carriera, che ti devo dire, Roberto Carlos. Benarrivo, mi bastava Benarrivo. Bravo, mi ricordo. Senza arrivare... che le fasce andavano. Tra l'altro, tu mi hai chiesto, perché è una domanda che voglio collegare quello che tu mi hai chiesto in privato, e io ho detto, vale, però fammi aspettare fino a, perché è inutile che tu hai fatto un video molto, come sempre, preciso, senza vendere fumo. Fortunatamente il canale è tuo e io non siamo tenuti a dover fare il video, però c'è un problema serio, perché EDM credo che sia l'ultima partita che giocherà un ragazzo a cui fa fatto non un applauso, un serio ringraziamento per la compostezza con la quale è stata a Napoli in quest'anni, perché credo che finirà fuori dalla lista, perché il discorso, chi finirà oltre a Dem, se verrà Perez, cioè, vediamo chi viene, però lui vuole andare via, chiaramente non stai prendendo un enorme giocatore, però ci sono a questo punto crepe, no? Nello spogliatoio, sempre per questo equivoco tattico, tecnico ed economico che alla fine ci portiamo dietro. Quindi vedi, l'amico Benino c'ha ragione, ma Guido quella è la crepa, e da questa crepa poi è diventata una voragine. Diamo una comunicazione di servizio all'amico Casto Ken. Volevo dire, ma Di Lorenzo è in diffida dalla Supercoppa? Sì, è diffidato come tutti i difensori. Guido, possiamo aggiornare? Non credo che Ostigard vada in diffida con il giallo di oggi. 2 ammonizioni, ne aveva una. Non ha giocato mai. Era difficile andare in diffida senza giocare mai. Quindi oggi non sono stati ammoniti nessuno dei diffidati. Speriamo. Di Lorenzo, JJ, Mario Rui, Osimhen, no, Razzo ne ha 2, Mazzocchi. La cosa triste è che Simeone ne ha 5. 5 gialli? Sì, 3 più 2. È presto, perché poi sono 8, 11, cioè, però penso a posto, ragazzo, ogni veramente contatto gli hanno dato un giallo. Una roba veramente inaccettabile. Allora, possibilità di quest'anno di avere 5 posti in Champions, anche se sarebbe difficile anche il quinto posto. Michele, come funziona, Guido, questa cosa che ancora è dipende da io non da quanti punti fanno le italiane in Europa? Io direi 2 cose e mi sbilancio anche qua. Io non credo a questa cosa, non nel senso che l'Italia non possa guadagnare il quinto posto, che tu andrai al quinto posto, o il Napoli lotta per lo scudetto, va in Champions, non ci va, ce lo dice ormai più non tanto recente, cioè uno storico che comincia a essere di 12 anni, quindi o azzanna questo posto con una rabbia, una forza, una concentrazione, e può darsi che tu perdi il quarto posto per un punto e arrivi quinto a un punto dal quarto posto e scatta questo quinto posto per ragioni. Però innanzitutto quanti sei? È il discorso che io facevo al mio amico e a alcuni colleghi sul Sinner. Cioè tu devi puntare fortemente al quarto posto. Questa cosa qui adesso sta passando con una certa frequenza a quelli che tu chiami i miei colleghi. Ed è l'ennesimo discorso quando io ti dico che incominci ad abbassare i tuoi obiettivi in base ai risultati scadenti che fai. Quindi se adesso noi puntiamo al quinto posto, sperando che tra l'altro tutte le altre squadre, quindi non dipende manco da te e dagli altri avversari in campionato, ma da te e dalle italiane nelle coppe europee e dagli avversari dell'Italia, madonna quanti sei, no? Se tu punti e metti nella testa dei giocatori comunque l'Italia ce la farà per andare al quinto posto, scatta il quinto posto e col quinto posto andare in Champions, tu arrivi settimo. È vero, è verissimo. Cioè tu adesso devi puntare a fare più punti possibili, punto. E per me 65 sarebbe un risultato ottimo, che non saranno necessari, non saranno sufficienti. Punto, vedremo. Oggi era una partita che dovevi vincere, perché dovevi ribaltare anche 1-0, e attenzione, con 1-0
la Lazio sarebbe stata in vantaggio col Napoli, perché no, 1-0, sì, 1-0, ha vinto 2-1, ha fatto 2 gol fuori casa, comunque dovevi vincere 2-0, in modo tale che a parità di punti si deve la differenza reti negli scontri diretti. Il Napoli avrebbe fatto 3 gol, la Lazio 2, quindi eri obbligato con la Fiorentina che hai perso 1-3, però la Fiorentina non è pericolosa come l'Atalanta e la Lazio. Guido, che ne pensi dell'idea di ADL di fare il centro tecnico a Castellammare di Stabia? Un'altra presa in giro? Beh, è rimasta casa di Valerio e casa mia. Poi ha visto in questi anni territori che altro che il finale di Blade Runner, i bastioni di Orone, voi uomini non avete immagine. Quindi, che vi dico, figurati, se lo fai io sono contentissimo, non posso mai dire no. Però conoscete la favola del lupo, no? Al lupo, aspettiamo. Cosa ne pensi di Klopp e Xavi? Beh, Klopp, sai, si usano sempre queste terminologie, top player, top manager, è un termine, anche nel suo caso ci sta, no, Xavi non è ancora top, ci sta, e che comunque sono allenatori che lui veramente più di molti lascia e costruisce una legacy. Mi piace non solo la signorilità, la forza e la costruzione, questa è la cosa bella che lui ha lasciato nel messaggio per ora di addio, no? Deve finire la stagione, attenzione, lui è in una finale di Coppa di Lega, un quarto turno di un'altra Coppa di Lega, ha vinto il girone, l'Europa League, è primo in campionato, cioè non è una stagione dove sta soffrendo il Liverpool, sta facendo una stagione di alto livello, però tutto quello che ha detto, noi abbiamo rinforzato il centro sportivo che non era proprio l'ultimo dell'Inghilterra, abbiamo ampliato delle gradinate, cioè già ha proiettato il Liverpool del futuro, quindi non solo ci farà un futuro solido, questi sono messaggi importanti che ti fanno capire non solo la caratura morale ma il senso d'orizzonte ampio sportivo di questi personaggi, perciò rimangono 9 anni. Klopp ha allenato a più o meno gli stessi anni di carriera di Mazzarri, ma ha allenato in solo 3 squadre e non è mai stato esonerato. Questa la dice lunga. Tra l'altro ti fa capire tante cose, il suo addio, ha detto servono energie, e giustamente se tu senza giri di parole non le hai, quindi se sono stati fatti questi paragoni a Spalletti, bravo, a quello volevo arrivare. No, c'è stato un rinnovo l'anno scorso lui, e poi lui ha detto ma io pensavo, perché qualcuno gli ha fatto ma tu hai rinnovato l'anno scorso? Sì, perché io pensavo di averlo, ma mi sto rendendo conto che non ho la forza di fare, perché lui le fa tutte in una conferenza, perché hanno tutte ste coppe, hanno 3 coppe. Lui le fa le coppe. Una al giorno per tanti, e tra l'altro alcune sue conferenze sono spettacolari, ha trovate di ingegno incredibile, a volte di ironia. Una volta disse a un traduttore che aveva una voce sexy, si fece ripetere la domanda solo per riascoltare, cioè un uomo non solo per la statura, è molto più alto di me, lo vidi dal vivo, io sono 89, lui è 1,92, cioè è un omone, cioè, ha migliorato il calcio, nel senso ci ha reso un calcio bello e spettacolare. Io spero, insomma, non devo augurare nulla a Klopp perché non sono nessuno nei suoi confronti, farà le sue scelte giuste, se tornerà a allenare significa che non ha bisogno, come ha detto lui, di quello per mangiare, nelle migliori garanzie. Scordatevelo a Napoli. Se venissi a Napoli saresti contento? Ma perché mi fate questa domanda? Posso mai essere scontento? Certo, soprattutto se venissi a Napoli nelle condizioni di far lavorare Klopp veramente tipo almeno 6 anni, no? Dipende se si trova con Conte, perché la prima idea è quella di... Ma quella cosa avverrà, nel senso che si danno il 5, e io so che anche come direttore sportivo Ancelotti che lascia il Real Madrid. Ah, tu dici Ancelotti più di Mourinho come direttore? Può darsi. Ci sta ragionando. Ci sta ragionando pubblicamente. Dice Biagio che Den Donker è inguardabile, un sacco di farina 0-0. Mazzarri ha visto la partita o no? Nessun tiro in porta è inguardabile. Sì, ha detto bella partita, ha detto Mazzarri, ha ragione il signor Biagio, si è un po' sbilanciato, capisco. Vabbè, qua uno può accettare l'idea che a volte devi mentire,
però gli amici bellini ormai sono molto esigenti nell'analisi del calcio, e questa la trovano una nota fuori registro, come si diceva un tempo. Io sono un nuovo anziano che si è pure tagliati i capelli, perché nell'ultimo video mi hanno fatto notare che sono sempre più disastrosi i capelli. Ho detto, allora, la mia dolce, meravigliosa, quando te li tagli questi capelli? Ho detto, siccome ero depresso per la sconfitta. Ma mo a De Laurentiis non importa più sottolineare da quanti anni consecutivi il Napoli arriva in Europa, visto che era il fatto che lui stava girando, doveva girare un film con Angelina Jolie. Non mi aggrapperei a queste cose, perché tanto comunque nessuno gli fa notare le incoerenze a volte. Cioè lui ha diritto a fare certe cose, però certe cose poi alla fine devono essere coerenti con la sua visione, no? Nel senso che se tu sottolinei, e lo fa Lombardo questa cosa, però poi non puoi essere il primo che attacca costantemente, dice una coppa inutile, una finale inutile, cose tutto inutile, perché se è buono ed è un vanto, lo è giustamente, la continuità nella partecipazione nelle coppe europee, e ripeto, lo è. Io invece sono contentissimo quando il Napoli si qualifica ogni anno, quindi presidenza, però sarei contentissimo pure di vedere degli step, no? Costantemente quarti di finale. Un anno che stai in Europa League e sei ormai una squadra di semifinale, riesce a fare ogni 8 anni una finale. Detto, non sparerei a zero contro la UEFA. Poi uno ha detto, la UEFA è ampiamente migliorabile, già detta così. Vedi perché Marotta si può sedere al tavolo dei grandi, perché se tu dicessi la competizione, capisco il suo fascino, però tutto è migliorabile, no? Ho detto, si può migliorare, io ho delle idee per migliorare. Se tu dici sono ladri, non capiscono niente, come si chiama? Dice, io perché devo venire a parlare con te che tu mi stai trattando in questo modo? Se tu dici io ho delle idee per migliorarla, fammi ascoltare le tue idee per migliorarla. È la stessa cosa, ma detta con uno spirito diverso, no? Allora, non penso che nessun collega glielo farà notare se mai il Napoli non si qualificherà, perché ci sarà Angelina Jolie, disputi a Martina, ho comprato un pezzo di carta. No, vabbè, ma semplicemente si cambierà e si dirà questo è il primo anno dopo 13 anni, cioè si porterà lo stesso quella cosa come trofeo di quest'anno, perché è la prima volta. Di che vi lamentate? È la prima volta. E che poi significa arrivare in quarta fascia, poi, e quindi poi l'anno che vai all'Europa capiti in un girone di ferro e dici perché siamo stati sfortunati, eccetera. Invece dobbiamo Quindi una buona notizia, ha vinto l'Inter, buona notizia per noi. Beh sì, io ti ho detto una o due squadre, puoi aspettarti che in girone di ritorno facciano meno punti, zoppino, eccetera. Ma io la Fiorentina non l'ho mai vista, al contrario di Cassano, mi scuserà il signor Cassano, era facilmente prevedibile, se avesse ascoltato Guido, che il Napoli quest'anno sarebbe andato male. Per lui ha detto che la Fiorentina, no, la squadra ha sbagliato un altro rigore la Fiorentina, segnaliamo, perché aveva la possibilità. Però essendo una diretta concorrente nella corsa Champions o Europa League, la Fiorentina, è chiaro che comunque è uno zero leggero, no? Perché 0 aveva fatto con l'Inter 4-0, mi ricordo, al girone di andata, e 0 perché potrebbe essere un 0 pesante, è uno 0-0. Il 0 pesante è quello dell'Inter. La differenza, vi do un altro concetto, perché anche l'Inter ha 0 nella classifica Guido, però è uno 0 pesante perché aveva fatto 6 punti e conferma i 6 punti. Non poteva farne 7 perché tu 6 ne puoi fare. La Fiorentina ne aveva fatti 0 con la partita con l'Inter, ne rifà di nuovo 0, però era l'occasione anche con un pareggio di avere un +1. Quindi la Fiorentina mantiene il -2 nella classifica ed è buono per noi, male per la Fiorentina. Guido Mazzarri è ancora il nostro Sean Penn. Non è mai stato. Non mi risulta che abbia vinto 2 premi Oscar. No, Guido, io ti riporto a qualcosa che mi chiedevano prima che tu ti collegassi sulla questione Zielinski, perché dicevano magari va Zielinski fuori lista il primo febbraio. È una possibilità, perché però è talmente incoerente la gestione di Zielinski, perché prima lo fai fuori, poi parli di questioni fisiche, poi non lo metti nella finale, poi adesso ti gioca titolare. Non lo sto capendo la gestione di Zielinski. Ma io dico, prima cosa, non poteva dire il presidente una frase del genere. Qua io dico le incoerenze di De Laurentiis, che non mi riceverà mai. Perché lui
spesso dice che non gli piace questo sistema, che vorrebbe sono troppo brevi i contratti, vorrebbe questi contratti ventennali come ha fatto lui nel cinema. È vero. Poi ha detto, capirete, dopo 8 anni uno si può stancare, ma come tu hai i contratti lunghi e poi adesso dici che 8 anni sono troppi in una stessa società, che dire semplicemente, Presidente, noi avevamo delle esigenze, il ragazzo giustamente delle altre esigenze, pacificamente, anche perché abbiamo vissuto un cammino della storia del calcio Napoli in comune, 8 anni, no? Insieme, le nostre esigenze pacificamente non coincidevano, detto può capitare, detto se a volte coincidono è meglio, però ho detto non è successo nulla di grave, capitano in tante squadre, no? Ma senza aggiungere la famiglia, il papà, il cognato, il procuratore, avidi di soldi, le nebbie, il Vesuvio, così. E lì io lo accetterei perché è coerente, dice io la mia idea di tenuta economica finanziaria dei conti è questo stipendio, soprattutto per fasce d'età. A chi ti può dire nulla? Io mai, perché è la tua idea e non posso dirti sbaglia, fai così, è la tua. Punto, senza andare oltre. No, Il ma lì giocatore può avere la sua idea e non è che non la può avere. Ha detto, non coincidono più le nostre e due esigenze, entrambe legittime, sia chiaro, certo. basta, senza mettere in mezzo le cavallette. No, non si può fare e quindi devi No, ma secondo me della Laurentiis questa è una cosa che non ho detto, mi fa piacere poterne parlare adesso, che non ho detto nell'analisi di quel video lì. De Laurentiis è stato preso un po' in contropiede e ha risposto senza ragionarci troppo, perché si vede che Lombardo interviene e cerca di salvarlo in calcio d'angolo quando gli dicono perché lui dice sempre De Laurentiis, a me i soldi non mi interessano, non puzzano, non odorano, però dice lui, non a domanda, dice voi, cioè i media dicono tutte stronzate perché leggo che avrebbe Zielinski uno stipendio all'Inter più basso di quello che gli do io. E qua lui praticamente si espone e parla della trattativa con l'Inter, tant'è vero che i giornalisti dicono allora va all'Inter, cerca di intervenire Lombardo e dice no, è quello che scrivete voi. Ma nel frattempo De Laurentiis si era già scamato e stava facendo la faccia, dice ma come me ne esco da questa cosa? Dice Marotta non si sta comportando bene, quindi scarico ancora una volta di responsabilità, non sua, ma Marotta che attacca e poi la butta in caciara e dice io gli ho detto che non si sta comportando bene, ma io l'ho detto in maniera amicale, con il sorriso, così, e poi fa la caricatura di Marotta, non è vero, non è vero. E si è creato quella cosa con Lombardo che cercava di salvargli un'altra figuraccia, cioè è quello che scrivete voi che va all'Inter, non è vero che noi già sappiamo di questa cosa. No, ma la tua osservazione è puntuale e tra l'altro ragazzi notate il garbo con il quale noi analizziamo temi che vengono invece analizzati sopra le righe, o insulti, troppe parole. Lui ha il diritto di fare tutto quello che vuole, detto, io però ho anche il diritto di puntare, desiderare uno status diverso della società, un comportamento, cioè, è solo una mia legittima aspirazione. E quello che dici tu, sì, perché si vede che lui è colto in contropiede e non ha avuto, diciamo, neanche la freddezza. Io mi ricordo che fece, perché se la scrisse, quella bellissima presentazione della maglietta sulla nave di crociera. È chiaro che è un discorso scritto, eccetera, però cioè, parte dalle persone, no? Io non mi scrivo nulla, anche nei video che faccio, le conversazioni, non mi scrivo, preparo a volte la lista delle clip centinaia, no? Con quanto dura ogni singola clip, però non tutti hanno questa capacità, anche quando vai ai convegni, che sia un convegno medico o di qualunque altra cosa, mi fermo a un esempio perché sennò ci salvinizziamo tutti, cioè è normale che le persone si preparano adesso. Non tutti nascono coppi, no? Che è il più grande avvocato penalista o uno dei più grandi, ma si offendono tutti gli altri. Quindi però dopo tanti anni, siccome dicono è bravo, 19 anni, visionario, tu devi avere, tra l'altro non è una domanda che non puoi aspettarti, no? Quella lucidità. Sai chi è molto bravo, e la chiudiamo qui, che è veramente molto bravo? Io non so se ha avuto degli ottimi agenti che l'hanno preparato, se è di suo, ma uno che è molto bravo è George Clooney.
Una volta, tempi non sospetti, mentre insomma in un luogo pubblico in mezzo alla strada, gli fecero una domanda, un'insinuazione sulla sua omosessualità. E George Clooney disse: no, io non sono gay, sono gay. E gli fregò una risposta geniale. No? E George Clooney è bravissimo. Ma perché non candidano George Clooney invece di Trump? Vabbè che uno è repubblicano e George Clooney no. Povera a te. Però la puoi allenare, cioè la puoi allenare anche perché insomma è un uomo che ha attraversato tanti mari della Laurentiis, tanti momenti di successo, di crisi, cioè, 74 anni, non è un ragazzino alle prime esperienze, però ci sta, quello che dici tu è giusto ed è giusta anche l'osservazione che hai visto chi cercava di mettere una pezza a colore. Esatto, mi segnala Valentina a testa alta sotto il post di Rachmani, mi ha fatto vedere un brividino, posso dire, e non in senso positivo. Guido, chiedevo agli amici bellini, e so che tu ci avrai fatto caso sicuramente, a fine partita, mentre il tifoso è un po' deluso dalla rinuncia al gioco, come l'hanno preso lo 0-0 i giocatori? Cioè, hanno esultato, perché uno 0-0 se lo fa il Frosinone con la Lazio, esultano, si inginocchiano ed esultano. Come hanno preso lo 0-0 i giocatori? Perché Mazzarri è soddisfatto. Io penso che ci sia non una totale convergenza di opinioni su questo 0-0. Considera che il Napoli purtroppo sta diventando una squadra tremendamente giovane e questo mi spaventa molto. Per giovane, apro e chiudo subito la specificazione, non intendo, se no poi arriva il precisino che prima che io specifichi, no, abbiamo un'età media, il giorno piccolo, no. Siate calmi, il cinema ci insegna a essere calmi perché vi abbiamo preparato una chicca per la prossima volta, con un'altra ospite donna, vi anticipo, e mi ha dato, sì, dai, te lo anticipo, sperando perché è un pigrone, vi voglio fare questo regalo, uno dei prossimi speciali, che è sempre stato un mio sogno perché è un mio carissimo amico, ma di una pigrezza incredibile, sarà sulla satira nel cinema. Siccome io non posso confondermi, non ho il ritmo degli youtuber, eccetera, perché c'ho da fare, no? Però prima c'è una gentile signorina, quindi 2-0. Tornando su, quindi non c'è comunie di... Secondo me non la pensano tutti allo stesso modo per rispondere. E infatti la conferma è Ngonch ha scritto che è deluso e lo stavo leggendo adesso, sono deluso per il risultato, però ragazzi non sto indossare la maglia, sennò poi apro discorsi troppi, mi rendo conto di orizzonti troppo grandi, rimanendo sullo specifico, e ci può stare anche qui, ci può stare. Perché definivo la squadra giovane? Perché adesso incominciano ad essere pochi, soprattutto se andrà via Zelinski, un altro giocatore, i giocatori che hanno almeno 100 presenze nel Napoli. Io quindi con giovane, chiusa questa specificazione, non intendo l'età 28-29, ma cioè tu devi formare una squadra attorno a cosiddetti senatori, giocatori medi, no? E le nuove promesse che danno sempre quella carica di innovazione. Skinner ha detto una frase bellissima, attenzione, facendo perché io poi sono un uomo della multidisciplinarietà e anche del multisport. Ha detto una frase importante, non solo perché a volte in maniera ruffiana tu rendi merito all'avversario che hai battuto, sconfitto, ha detto che gioca così forte e bene che mi costringe a dovermi cervellarmi per diventare un giocatore migliore. Allora inserire come Kvara l'anno scorso è stata una scossa Kvara in senso positivo di nuovo, sai, porta casomai anche negli allenamenti il difensore che ormai conosci un po' il compagno, certe cose, anche quando ti eserciti, ti tiri, posizione di rigore, ti costringe a fare cose nuove e a rimetterti in gioco, no? E noi ci stiamo indirizzando su questo ricambio che non è stato secondo me programmato con la giusta, ecco, come nelle liste, percentuale di liste. Attenzione che questo è un punto che non vi dico nelle altre trasmissioni, per me è molto importante, perché non è tanto il fatto di Zelinski, eccetera. Aspetta che aggiorno una cosa. Intanto l'Inter è a più 13 rispetto allo scorso anno. Mi scuso per lo starnuto. Considerate, no, per dire, Valerio, così, che
Gaetano ha 30 presenze in tutte le competizioni, Kvara 71, Oliveira 54, Ostigar 30, ma sta partendo, Raspadori 59, Simeone 56, Caiuste 24, Liston 16, Di Lorenzo 213, Elmas ci ha salutato con 189, Zelischi ne ha 355, il secondo è Mario Riuri 218, più di Lorenzo. Andando ai nostri Lobo, Derme 91, ridendo e scherzando, anche se poi l'abbiamo messo in naftalina, Lobox 142, Politano 174, Rachmani 119. Quindi i prossimi senatori saranno Politano, che tra l'altro era in predicato di partire, no? Mario Rui e Di Lorenzo, tutti i giocatori i Giuffridi restano solo i senatori di Giuffridi. Anghissani al 95, JJ che si è preso le chiavi dello spogliatore 62, Zanoli ci ha salutato con 22 e Osimhen 119, ma ha già salutato di fatto. Quindi noi siamo una squadra che avrà insomma i 3 giocatori del imperatore Giuffri e poi nessun giocatore sui 100, addirittura molti giocatori sui 30 e 40 presenze in tutte le competizioni, non in Serie A. Fino a quando sei il vero leader della squadra, ovvero Lobotka, non ci sono drammi riguardo ai senatori. Guido, Lobotka anche oggi, se non vogliamo dire migliore in campo, ma quello che dà qualcosina in più in termini sia di copertura, sia di cercare qualche strappo in avanti. Secondo me sfiora l'essere un campione Lobotka. Non abbiamo la prova del 9 perché dovremmo vedere una squadra come un di campioni. Non voglio sbilanciare, però considerate in un ruolo strategico come il suo, pensate anche queste ultime 3 stagioni, no? Come sono molto diverse tra la prima dove era quella figlia della delusione Napoli-Verona, l'anno scorso dell'esaltazione, un calcio spettacolare come raramente si è visto nella storia del calcio, lo dobbiamo sempre sottolineare. Questo sì, la spettacolarità e anche l'efficacia del calcio dell'anno scorso, non umiliare gli avversari per destro. È una stagione particolarmente difficile come quest'anno. Giocatore che non è mai nervoso, non ti dà mai quel senso di nervosismo in scampo. Politano che si fa espellere con la Roma per una stupidaggine, ti è costata comunque cara quell'espulsione, no? Certo. Stai giocando bene, hai saltato l'uomo, si è preso una munizione sicura perché ti ha dovuto là, anche se non manco lo sfiora col calcetto, però vale l'intenzione, là, hai fatto una sciocchezza, perché era il senso di nervosismo. Spesso ultimo uomo, Lobotka, spesso impressione, anche un ruolo che ti porterebbe a dover fare dei falli, c'è un giocatore che raramente abbiamo visto perdere la testa, non intendo come fallo di reazione, cioè perdere il senso di stare dentro il match. Guido, ti faccio un'ultima domanda, poi il che quindi fare. Grande considerazione, concordo, perché queste cose poi si sentono, cioè avere un compagno che tanto durante la partita, ma poi sono più le ore che tu passi tra allenamento dopo, ti trasmette questa calma, perché è facile, cioè andiamo a prendere una pizza tutti quanti, chiacchieriamo, scherziamo, difficile che stiamo nervosi. Quando le cose vanno male, quando c'è sempre un giocatore appresso, cioè Lobo prende fallo, tu pensa se fosse capitato a Bonucci quel fallo con l'Inter che poi è costato il gol, no? È andato a dire l'arbitro, prendete un episodio fortemente negativo, no? Tu subisci il fallo, quel fallo ti costa gravemente la partita, si è preso un'ammonizione, no, e quindi è un ragazzo veramente centrato, e questo è una grande qualità, la dobbiamo sottolineare, a prescindere che con i piedi, cioè manco con le mani a volte gliela toglie la palla, cioè, davvero. Un'ultima considerazione per questa live, secondo te Guido ha un progetto De Laurentiis o sta sparando un po' alla cieca con i deliri? Io ho il timore che sta sparando alla cieca, comunque questo è un anno che se ne dica, e qua mi sento solo, forse solo con il grande Mimmo Caratelli, che è un faro, io lo dirò sempre, quando ci sono degli elementi che hanno dato un plus valore al mondo del giornalismo e quindi anche creando un'opinione pubblica più educata, consapevole, attenta e anche ironica, no? Bisogna sempre dirgli grazie a queste persone. Ma sembra che sta sparando alla cieca. Dovete considerare
che tra l'altro un mondo e un settore che conosco particolarmente bene, più del settore di Lecce, dove insomma ho varie amicizie, che Bari sta sprofondando, cioè noi vediamo anche il Napoli, siccome De Laurentiis, ecco qui la contraddizione, dice, mi impediscono, chi ti impedisce? Vatti a comprare la squadra, nessuno ti impedisce di comprarti, come la famiglia Pozzo, una squadra in Inghilterra, chi? Fa il nome, cioè i Simpson ti impediscono di comprarti l'Inter Miami, che è uno dei maggiori proprietari, è Beckham, per di chi? Cioè lui ha detto, mi impediscono, Ceferin mi impedisce, no, non è così. Chiaramente gli amici Bellini, tifosi del Napoli, sono preoccupati, e a ben ragione, e amaraggiati per la stagione in corso, però questa doveva essere la stagione dove lui ha vinto uno scudetto dominando, o come preferiscono i colleghi per distacco, ha sfiorato per pochi minuti nel recupero la sera col Bari. Il risultato che il Napoli ha uno sprofondo rispetto all'anno scorso e il Bari non è manco in zona playoff. Non esiste solo il Napoli, siccome lui sottolinea e intanto fa funzionare bene queste due società. L'anno prossimo il Napoli segnerà un altro utile di bilancio, ma inferiore rispetto a quello di quest'anno, non solo nel caso non dovesse qualificarsi per i quarti di finale, perché gli introiti generati non solo dallo stadio, la merchandise, tutta una serie di voci, anche dal fatto che ti vieni pagato in base al livello di classifica, di sponsor, tra un Napoli campione d'Italia e un Napoli speriamo quarto, quinto, quanto sarà, sono diversi. E quindi è una valutazione che poi faremo a fine campionato, su quella capiremo se sta sparando la cieca, chi sarà il prossimo allenatore. Per ora, ecco, questa è un'impressione, non è un dato che può essere assolutamente considerato oggettivo, e quindi siate sereni, perché non è né disfattismo né vi illudiamo. L'impressione è che sia che a errori abbia aggiunto errori. A me questa campagna acquisti, ve lo dico, non sto bocciando i ragazzi che sono venuti, mi preoccupa, perché non mi sembra una campagna non di rafforzamento. Stiamo facendo girare i giocatori, ok, abbiamo speso, insomma, i 3 milioni di Mazzocchi non sono un problema, più interessante l'acquisto del giocatore dell'Alvero, ma gli altri due sono prestiti secchi con possibilità di riscatto, ma non obbligo di riscatto, quindi non è una campagna acquisti che come quella forte che facciamo all'epoca di Gattuso, che ti impegnano. Alla fine 3 di quei giocatori sono rimasti, Rachmani, Lobotka e Dem, e 2 sono diventati Pern del Napoli dello scudetto. Uno poi comunque il Napoli non è andato in minusvalenza, che è Petagna, e Dem, io spero che Dem, la vedo difficile, venga ceduto, ci mancano pochi giorni, perché nella vita, e quindi lo sport è una diramazione della vita, non so, c'è anche un certo modo, visto che lui ha fatto la battutina su Zambrotto, su Marotta, non so quale colpe abbia questo ragazzo, però soprattutto perché poi se il Napoli lo mette fuori rosa lo deve pagare per un giocatore che è uno spreco, e Dem non ha uno stipendio da 1 milione come fa, quindi non mi sta piacendo, però vediamo settimana per settimana e soprattutto a fine stagione. Però dovete considerare tutto il gruppo Filmauro, che non ha prodotto un film quest'anno, ma solo la serie TV Canoverlo. Aspettiamo ancora le 3 stagioni dedicate a Napoli, una del passato, una del presente, una di Maradona, che non si sa quando usciranno, chi sono i registi, quante puntate, quanto duro. Aspettiamo il documentario sullo scudetto, forse esce quando il Napoli vince il quarto, aspettiamo tante cose, quindi non esiste solo la stagione del Napoli, siccome il gruppo Filmauro al suo interno poi c'è anche i gelati, contempla un universo che è meno impegnativo rispetto a altre multinazionali, ma contempla anche il Bari, che sta andando maluccio. Oggi c'è stata una forte contestazione, ha perso in casa 2-0, con la diretta concorrente per i playoff, non con la prima in classifica. Non possiamo manco dire, Valerio, scusa, che siccome il Bari sta facendo un campionato di vertice, sta stracciando tutti, ha tolto energia al campionato del Napoli, e né a Bari possono dire, siccome il Napoli sta ridominando il campionato, tu hai concentrato tutte le energie al Napoli perché volevi rivincere. No, manco questo, non perché Marco Mulino è mezzo Gaudio, però è un'analisi che vi invito a fare ad ampio
un orizzonte più ampio del napolicentrismo non ci accide nessuno, che sarà legittimo ma riduttivo. Guido Gentile, che trovate su YouTube, dove parla di cinema, su Guido Gentile piano sequenza, dove però lui, se fate domande sotto questa live, lui cerca sempre di leggere e rispondere, perché la sua disponibilità è pari a quella, se non oltre, a quella di Dem, che comunque viene messo fuori e comunque si impegna per noi, per la maglia, solo la maglia. Guido, un abbraccio. Un abbraccio, saluto tutti, le amiche belline, gli amici bellini, e di nuovo un applauso al nostro neocampione dello slam. Ti dico una cosa, mi faceva notare una gran donna, non se la prendessero gli juventini. Sai, nel tennis vince solo chi ha talento, perché non ci possono essere inguacchi, cose, eccetera. Quindi è uno sport nella sua bellezza crudele, però questo è un discorso molto lungo. Però gli facciamo un applauso, perché è stata soprattutto una finale spettacolare, bella e col sorriso. È una cosa che ha imparato Cammin facendo nella sua carriera, che forse sorridere, forse per questo alcuni dei miei registi preferiti sono di commedie. E anche se le cose stanno andando maluccio nel Napoli, un minuto di collera, oggi mezzo, perché poi alla fine è un pareggio, poi ci ripensiamo, ritroviamo il sorriso e ci rivediamo da Valerio più forti di prima. Un abbraccio a tutti. Ciao Guido, più tranquillo di noi, praticamente, una cosa straordinaria nella nostra terapia di gruppo, che è l'Azzurro Fluido quest'anno. Vi abbraccio, vi bacio, volevo leggere un commento bello di Raffaele, ma non lo metto in sovraimpressione perché non voglio tornare al passato. Raffaele Troncone mi capirà, io ti abbraccio e non voglio tornare al passato di nuovo. Rispondo velocemente. Ngonge in quei pochissimi minuti mi è sembrato voler spaccare il mondo, mi dà buone sensazioni, buone vibe. Ngonge però deve giocare ovviamente messo in condizioni, non buttato lì nella mischia come è successo oggi. E nel chiudere fa un cesto gioco perché non regge i ritmi del 4-3. Non lo so Luca, perché un po' lo diceva Spalletti, è più facile mettersi là, aspettare e distruggere. Creare i presupposti richiede un lavoro, richiede anche un ritmo sicuramente. In questo momento non siamo in grado, ma non vorrei ritornare sulla questione della preparazione atletica, la questione fisica, perché il Napoli regge altrimenti non reggeva fino alla fine contro l'Inter, quindi ce la stanno, fisicamente ce la fanno, è quello che gli chiede l'allenatore. E quindi chiudiamo con questa. Sta facendo l'unica cosa, credo che Mazzarri sta facendo l'unica cosa che potrebbe fare, difendere con le punte titolari, poi si attaccherà. Ora lui crede che si attacchi per di sicuro, e lo penso pure io, e speriamo di chiudere così con Vincenzo, con questa speranza vivi, speranza muore, sperato muore, che con il ritorno dei titolari, ma anche non i titolari, onestamente Raspadori lo puoi considerare titolare al pari di Simeone. È chiaro, ti manca Kvara, ma spero che vi siate resi conto di quanto Kvara è importante per questo Napoli, e con il ritorno di questi qua almeno ci affacciamo nella metà campo del Verona, perché altrimenti diventa veramente dura guardare, non la classifica, guardare le partite diventa più dura. Vi abbraccio, vi bacio, i like finali, siete straordinari, sigla. Dario Valerio Fugo, lo sapete.
Conosce l'ambiente, sicuramente in quel caso conosce l'ambiente, però non lo so, questa è una domanda che poi a cui Guido potrebbe rispondere in futuro. State tuned e lo scoprirete, perché sicuramente